Buongiorno a tutti, innanzitutto cominciamo con questa assemblea di oggi. È il primo tentativo che facciamo su Facebook di un'assemblea in questa maniera. Purtroppo il coronavirus ci sta limitando tutti dal punto di vista dello spostamenti e quindi la possibilità di fare assemblee come facevamo di solito riempiendo palazzetti. Abbiamo comunque trovato il modo di fare informazione su quello che è il tema banche, risparmiatori e non solo. In questo modo chiediamo scusa a tutti se non riesce benissimo, ma è la prima riunione e quindi chiediamo scusa sia agli ospiti che a quelli che ci guardano da casa. Se qualcuno volesse intervenire a fine della discussione degli argomenti, qui c'è un numero di telefono dove mandare gli SMS per fare le domande, se avete domande da fare. La riunione di oggi si svolgerà così. Primo argomento sarà una riflessione sul coronavirus, che è un danno assolutamente dal punto di vista sanitario, ma lo diventerà anche economico. Quindi faremo un po' di ragionamenti che intrecceranno i fattori con i risparmiatori, con la Popolare di Bari anche, e ringraziamo il Presidente Emiliano che è già oggi qui con noi. Popolare di Bari appunto, e poi intrecceremo con i risparmiatori di Veneto Banca, di Ferrara, di Treviso, di Arezzo, quali sono i danni derivati che arriveranno, le richieste che abbiamo fatto noi al governo, e abbiamo invitato anche esponenti del governo che dovrebbero collegarsi tra poco. Abbiamo diversi tecnici, tra cui ringraziamo l'ingegner analista finanziario Scarano e il dottor Fabio Lugano. Per chi ci ha seguito e ci conosce sa chi sono. Hanno preparato i piani industriali per la Popolare di Vicenza, che non sono mai stati approvati, purtroppo per noi. E dopo andremo a ragionare e a dare informazioni su quelle che sono la situazione del FIR, cioè il Fondo Indennizzo Risparmiatori, a che punto siamo, quali sono le scadenze, come ci stiamo muovendo, come stanno procedendo le domande e cosa sta succedendo nel sito Consap. Quindi durerà un po', speriamo di cavarcela in un'oretta, molti ospiti importanti stanno per arrivare, abbiamo avuto comunicazione dai funzionari anche della Presidenza del Consiglio, del Presidente Conte, che ci stanno seguendo, vediamo se riuscirà a collegarsi qualcuno. Parliamo degli inviti che abbiamo fatto, Mario, giusto per avere la coscienza a posto. Abbiamo invitato, il qui presente Presidente Emiliano della Regione Puglia, abbiamo invitato il Presidente Zaia, che c'è scritto che è in conferenza in questo momento, ma ci sarà un suo delegato, un rappresentante della Regione Veneto, che arriverà online fra poco. Abbiamo invitato il senatore Salvini, che forse riesce a collegarsi. Abbiamo invitato il senatore Renzi, di cui non abbiamo avuto risposta. Abbiamo invitato il ministro Di Maio, che ci ha scritto che è in conferenza anche lui in questo momento. Abbiamo invitato il sottosegretario Variati, Ministero dell'Interno, che ci ha risposto che è momentaneamente occupato e non sappiamo se riuscirà a raggiungerci. Abbiamo invitato il senatore Paragone, che dovrebbe raggiungerci tra poco. Abbiamo invitato l'eurodeputato professor Rinaldi, che dovrebbe raggiungerci anche lui tra poco. E quindi noi cominciamo nel frattempo la discussione degli argomenti che abbiamo in agenda e la nostra riunione. Man mano che andrà avanti la discussione entreranno poi vari ospiti, perché molti sono già di quelli che ho nominato in conferenza, e man mano che finiranno le conferenze ci chiameranno e entreranno anche in questa. Abbiamo invitato poi tutti i nostri collaboratori più stretti, il CDA della nostra banca, della nostra associazione per la tutela dei risparmiatori azzerati dalle banche. C'è la Barbara, c'è Franco, c'è Lorenzo, c'è Daniele, c'è Mario, che conoscete in maggior parte, ci sono gli avvocati che ci seguono, c'è i risparmiatori di Bari, c'è Alessandro e c'è Tommaso, ci sono i risparmiatori di Ferrara rappresentati da Mirko, ci sono i risparmiatori del coordinamento Don Torta rappresentati da l'avvocato Armand. Mi sono dimenticato qualcuno, Mario, che abbiamo invitato? Sto guardando, ne abbiamo invitati parecchi. Alessandro Rivera. Sì, Alessandro Rivera. Funzionario a capo del MEF, che ha fatto
e ha dato una mano a costruire quella che è oggi la legge del FIR, perché passa tutto attraverso lui. Ok, abbiamo invitato, l'hai citato il sottosegretario all'interno Achille Variati, Sì. Chi è che non ho l'onorevole citato? D'Inca. L'onorevole D'Inca, che purtroppo però, lo dico sinceramente, mi ha appena risposto che aveva già un impegno fissato. Ok. C'è stato un ritardo nel nostro invito, se no avrebbe partecipato. L'onorevole Gualtieri, il ministro Gualtieri, Ministro Gualtieri? il Nicola Zingaretti, il presidente, il Bravissimo. E governatore, l'onorevole Meloni anche abbiamo invitato. anche quello, sì, Però Renzi gli l'abbiamo ultimi già due forse abbiamo detto, invitati in ritardo, sia Bonaccini, Meloni che Zingaretti. sì, beh, e specialmente il governatore della Puglia Emiliano che è con noi. Sì, quello abbiamo. Ok, perfetto. Allora, cominciamo da questo perché abbiamo spiegato perché noi abbiamo cercato di avere Sì. un parterre equidistante e equilibrato. Se così non fosse, lo dico per gli haters, gli odiatori o i criticatori seriali, come volete chiamarli, non è colpa nostra. Chiediamo poi a quelli che ci stanno seguendo su Facebook, se ci fanno la cortesia, di condividere tutti, anche questi qui presenti, di condividere tutti quanti questa conferenza, questo video. Come si fa, Mario? Spiega come si fa. Beh, si va su Facebook su Facebook c'è proprio in basso, cioè dove c'è scritto condividi, basta premere e dire condividi ora a tutti e viene condiviso sulla pagina e per esempio, io l'ho appena fatto adesso sulla mia e va sul diario personale di tutte le persone, in modo tale che più persone possibile la possano vedere. Ok, quindi adesso possiamo cominciare. Cosa dire? Allora, per iniziare cominciamo dicendo che appunto la premessa è questa, l'idea che ci ha spinto a fare questa riunione sono le migliaia di richieste che abbiamo avuto. Esattamente perché il coronavirus, come abbiamo detto, è un'emergenza sanitaria, si trasformerà in un'emergenza economica e dobbiamo in qualche maniera farci fronte. Questo virus ha creato dei morti e creerà dei danni economici non indifferenti. Li creerà in quei territori già colpiti da altre situazioni difficili, ricordiamo i terremoti nell'Emilia, e noi per nostro conto dobbiamo ricordare appunto anche la distruzione dei risparmi, dei risparmiatori a Vicenza con la Popolare in Veneto Banca, in Ferrara, in Etruria con Arezzo, in Banca Marche. Quindi noi diamo un occhio di riguardo a questa situazione che si intreccia purtroppo col coronavirus. Il governo sta mettendo in piedi un sacco di iniziative e di decreti per alleviare il disastro economico che sta arrivando avanti, però delle cose sono palesi. Presidente Emiliano, cominciamo con la Puglia, perché delle cose sono palesi e tra queste cose palesi che il governo potrebbe fare per evitare ulteriori danni, ad esempio, ad oggi, per quello noi abbiamo già vissuto l'esperienza, c'è appunto la possibilità di non trasformare la Popolare di Bari, che è una banca che ormai abbiamo imparato a conoscere, è in difficoltà non per colpa degli azionisti o dei risparmiatori, ma è in difficoltà perché è stata mal gestita. Secondo noi è stata anche, da quello che abbiamo letto clamorosamente nei giornali, mal sorvegliata e mal consigliata anche perché ha fatto acquisizioni, ricordo una su tutte, Banca Tercas, che ha creato un buco non indifferente e qua volevo il conforto di uno dei nostri tecnici che è il dottor Lugano poi su questa situazione. Come dicevo, c'è una trasformazione in SPA e volevo dare la parola su questo ad Alessandro che creerebbe e creerà dei danni enormi. Alessandro, se vuoi dire in che situazione siete voi ad oggi risparmiatori di Bari? Alessandro, mi senti? No. Alessandro è sparito. Tommaso, Aspetta un attimo che vediamo. vuoi prendere tu la parola? Ok, Tommaso la Posso, sì? parola. Sì. Vai, Vai, Tommaso. ti sentono, ti sentiamo. Buon pomeriggio a tutti. Tu sei risparmiatore di Bari, Necess- giusto? Come? Sei un risparmiatore popolare di Bari. Se
sono ancora risparmiatore, ma è evidente che ho perso il profilo del risparmiatore, perché sicuramente questa banca che abbiamo portato su, che abbiamo fatto crescere con il lavoro di generazioni, ci ha trasformati in, è inutile dirlo, in zombie, perché non sappiamo che cosa accadrà. Quindi tu, scusami, hai lavorato, hai risparmiato dei soldi sui quali hai pagato delle tasse, immagino, giusto? Tu e la tua famiglia? Beh, capita, io addirittura non voglio assolutamente evidenziare altro che come tutti i cittadini, Veneto, Centro Italia e Sud Italia, siamo stati ovviamente raggirati, non c'è altra soluzione. Quello che sta succedendo è che una lobby psichiatrico-finanziaria ci Sì, ha ma aspetta, ridotti sul scusami, lastrico. perdonami, Tommaso, scusami, qual è la situazione oggi vostra? Cioè ci sono 70.000 famiglie, giusto? 70.000 risparmiatori, 70.000 azionisti che hanno aiutato, tu dicevi hanno aiutato la banca. Vuol dire che voi avete con i vostri risparmi comprato una parte del capitale della banca per dare una mano anche alla banca a crescere, alla banca del territorio, giusto? Noi abbiamo fatto l'unica cosa che sa fare l'italiano, che è lavorare, cercare di pensare al presente e salvare la dignità dei figli del futuro. Invece l'abbiamo persa tutta questa semplice operazione, perché tre cose sono importanti nella vita di un uomo: farsi una casa, ovviamente piantare un albero e possibilmente crescere un figlio. Beh, se sappiamo bene che delle persone si sono fatti le ville, hanno piantato magari troppi alberi, ma come? E soprattutto hanno fatto dei figli, fra virgolette, non so definirli, perché se la produzione di ciò che si fa non può essere duplicata per 7 miliardi di persone quali noi siamo sulla Terra, Scusami vuol Tommaso, dire... Tommaso, perdonami, stai andando fuori tema. Rimaniamo No, sul no, Popolare non di è Bari. vero. Dimmi qual è la situazione del Io Popolare ti di dico Bari. che ogni azione che è stata commessa è contro la dignità umana. Noi stiamo Certo. parlando di persone che devono poter vivere e continuare a vivere. Questo ci è stato negato e hanno responsabilità tutti coloro i quali dovevano controllare. Noi siamo semplicemente gli attori del risparmio, trasformati in maniera brutale e adesso anche allettati. Quindi mi sembra chiaro qual è il progetto. Sì, Io ma ho la finito per situazione, il momento. perdonami, la situazione popolare di Bari oggi qual è? Voi avete una trasformazione in corso, giusto? Qual è la vostra richiesta? Voi avete una trasformazione, Noi siamo convinti che non abbiamo risposte dalle istituzioni, non ce le abbiamo. voi avete una Perché? trasformazione in corso, avete una trasformazione in SPA in corso, che Ma intanto rischia, siamo stati trasformati noi. Poi questa banca, se si deve salvare, è chiaro che è intelligente, perché è chiaro, ma chi non vuole salvare qualcosa che ha un valore e soprattutto che serve alla dignità della vita? Se noi contassimo solo i nati, invece di contare quelli che naturalmente se ne vanno a vita migliore, è chiaro che saremo tutti felici, perché la nascita è felicità. Invece ci occupiamo della nostra fine e non dell'inizio. Quindi la nostra banca deve sì risorgere, ma ci diano i soldi e noi facciamo gli investimenti. Lo Stato c'ha l'oro è degli italiani. Gli italiani devono avere i loro risparmi, altrimenti se vuoi fare la pace, preparala la pace. Se invece vuoi fare il contrario, noi siamo pronti, perché ormai io non parlo di altro, dico solo che giustizia sarà fatta. Vi verremo a citare per danni all'umanità. capisco, Tommaso, capisco la tua rabbia, però faccio una sintesi, io Rabbia. se no, Io se no, sono per, semplicemente qui a dirvi, tutti quanti in piazza, ma davvero in piazza, allora senza risparmiare posso fare la traduzione un attimo, nulla. scusami, faccio la traduzione un secondo io di quella della tua rabbia al presidente Emiliano e anche a chi ci ascolta, perché sennò diventi incomprensibile. Allora, c'è una Lo sono, lo trasformazione, sono. c'è una trasformazione di una banca del territorio
la Popolare di Bari, lo sapete, in SPA. Questa trasformazione rischia di non permettere ad avere garanzie i risparmiatori, uno tra i quali è Tommaso. Quello che i risparmiatori chiedono, e ci hanno contattati a Vicenza, a noi a Vicenza, a me personalmente, ci hanno contattati per questo motivo, Presidente, perché questa trasformazione senza garanzie rischia l'iperdiluizione del capitale, di conseguenza l'impoverimento assoluto dei signori che ha sentito adesso, che hanno messo da parte chi 10, chi 20, chi 5.000 euro e si troveranno in mano praticamente nulla, no? Quindi la richiesta dei risparmiatori è quella di non votare la SPA, quindi loro preferiscono non votare la SPA e andare incontro a una scelta difficile ma coraggiosa, piuttosto che votare la SPA e fare la fine di quello che è stata la Popolare di Vicenza, cioè l'iperdiluizione del capitale, l'impoverimento di tutte le famiglie che facevano parte del capitale, senza nessun tipo di garanzie. In un momento del genere non ce lo possiamo permettere. Io volevo dare la parola adesso, grazie a Tommaso, volevo dare la parola al dottor Lugano, che ci facesse un attimo l'imprinting di quella che è la situazione economica di Popolare di Bari e se c'è un'alternativa alla SPA. Se mi sente. Sì, sento, spero che voi mi sentiate. Sì. Ho attivato. Dottor Lugano si è... No, a posto, mi sentite? Okay, perfetto. Allora, premetto che la situazione della Popolare di Bari attuale è estremamente complessa da valutare nel momento in cui l'ultimo amministratore a dicembre dell'anno scorso, poi purtroppo anche i vicini di lavoro non mi hanno permesso di seguirla puntualmente, comunque disse in una telefonata intercettata famosa passata sulla stampa che tutti i libri sono falsi e che tutto il bilancio in realtà è costruito. Quindi diventa difficile dare una diciamo, puntuale visione di quella che è la situazione della Banca Popolare di Bari. Noi sappiamo che l'inizio delle cause, diciamo, della causa dei problemi della Banca Popolare di Bari risale al famoso fusione con la Tercas, con la Cassa di risparmio di Teramo, fusione che doveva finire con l'aiuto del fondo interbancario di garanzia sui conti correnti del fondo interbancario, ma che non avvenne perché si oppose il commissario alla concorrenza Verstaegen, che disse no, il fondo interbancario è un fondo statale, cosa che poi si rivelò non corretta, fu giudicata non corretta dalla Corte di Giustizia, quindi voi non potete intervenire. E questo obbligò lo stesso la Banca Popolare di Bari a salvare Tercas, ma con un carico che si è calcolato iniziale sui 300-400 milioni extra di perdite. Ora, quindi diventa difficile in questo momento, si è parlato di un intervento del livello di 1 miliardo dello Stato in ricapitalizzazione. Quello che a me preme di sottolineare è un fatto, che non siano fatti con la Banca Popolare di Bari gli stessi enormi errori che furono fatti all'epoca con le due banche venete. Gli errori sono, prima di tutto, considerare che c'è solo una strada alla trasformazione in SPA e la successiva cancellazione praticamente delle quote dei singoli azionisti. All'epoca, per esempio, per Banca Popolare Vicenza, calcolammo anche la possibilità di fare l'operazione opposta, cioè di spezzare in più istituti la banca, che all'epoca possedeva, Banca Popolare di Vicenza, era titolare di più licenze bancarie e di più, diciamo, rami d'azienda, di cedere tutto il cedibile e salvare il nucleo centrale della banca limitato alla città di Vicenza e al Veneto, in modo che rimanesse, che anzi tornasse ad essere quella che era stata in tutta la sua storia fino agli anni 90, cioè una banca territoriale. Ora, il problema di un rapporto con una banca mutualistica come è una banca popolare è che i clienti sono i soci, cioè c'è un'identità tra le due figure. Nel momento in cui io, come è successo alla Banca Popolare di Vicenza, umilio e punisco i soci, nello stesso tempo umilio e punisco i miei clienti. E questo non ci vuole un esperto di marketing per capire che non è una politica che porti da nessuna parte. L'azzeramento dei soci significa azzerare il valore della banca anche per lo Stato. Inoltre
c'è il famoso discorso della tutela dei risparmiatori. Ora, i risparmiatori non sono solo i correntisti, che comunque corrispondono ai soci in una banca mutualistica, o sono molto simili, sono molto vicini al numero dei soci, ma sono anche gli stessi azionisti, dei quali in qualche modo bisogna ristorare i valori. Un'idea potrebbe essere, per esempio, scorporare, ridurre la banca come avevamo fatto. Io purtroppo non ho tutta la documentazione. Sì, vendere qualche asset come abbiamo fatto i Popolari di Vicenza. Esatto, vendere tutto, sì, eccetera. Però voglio anche porre in luce che nella situazione attuale non è difficile o impossibile studiare delle soluzioni nuove, anche perché la crisi per il coronavirus che ci si pone davanti sarà devastante per l'economia e per il sistema bancario. 2 dati velocissimi. Negli Stati Uniti i principali istituti di credito hanno visto nell'arco di 15 giorni salire da 3, i più sani, a 5 volte il numero delle insolvenze. Quindi questo ci dà una vaga idea di quella che sarà lo tsunami sulle banche italiane, appena le banche italiane ci faranno sapere i dati, appena ABI avrà raccolto i dati dalle banche italiane. In secondo luogo, tutto questo sta spingendo tutto il mondo, che una volta era, diciamo, l'ipercapitalismo, l'ordoliberalismo, cioè non diamo soldi a nessuno, a fare operazioni che sono l'esatto opposto. Oggi Weidmann, della Bundesbank, la banca più rigida dal punto di vista monetario e così via, ha detto no, dobbiamo proseguire con operazioni di espansione fiscale, espansione monetaria, che tradotto in lingua italiana significa dobbiamo dare dei soldi alla gente. E se lo dice una banca centrale non sono solo prestiti, sono proprio soldi. In tutta quest'ottica in cui bisognerà ripensare completamente al finanziamento del sistema bancario, perché non tutelare coloro e evitare di umiliare e tutelare coloro che sia nelle banche venete prima, sia in quella popolare di Bari ora, hanno creduto nella banca in modo onesto, hanno messo i loro risparmi in modo onesto come azionisti, non come speculatori, perché parliamoci chiaro, lo sappiamo delle banche venete, ma lo stesso in quella di Bari, non esiste un mercato delle quote. Chi metteva i soldi sapeva che difficilmente, che rimanevano fissi per un lungo tempo. Erano quindi fermo dottore, che questo che lei ha detto è importantissimo. Non c'è un mercato delle quote. No. Quindi chi parla nel caso delle banche popolari di speculatori o è ignorante o è in malafede. Propendo per la seconda, perché di solito chi ne parla è in malafede. Non esiste, l'unica banca che aveva un minimo di quotazioni in borsa, ma era un minimo di quotazioni, era la famosa Banca Etruria. Tutte le altre, a partire, sappiamo benissimo come venivano fatte le quotazioni dal professore Bocconiano. Perfetto. Dottore, la stoppo adesso. Grazie mille, abbiamo capito il concetto. Alessandro, visto che sei tornato, Tommaso ha fatto un po' il suo punto della situazione. Vuoi dirci tu qual è il punto della situazione a Popolare di Bari? Qual è il punto della situazione vostro? Cos'è il vostro dubbio, le vostre richieste? Ecco, appunto, io ribadisco che noi azionisti adesso ci stiamo unendo, perché il problema fino adesso è stato proprio questo, che non siamo stati uniti e quindi hanno fatto quello che volevano. Adesso ci stiamo unendo, siamo sempre di più e stiamo decidendo insieme quale posizione portare in assemblea. Quindi adesso abbiamo maggiore potere, perché la banca ha, a quanto pare, degli azionisti, non di altri. Quindi chiunque voglia intervenire, lo Stato, capitali privati, Banca d'Italia tramite fondo interbancario. Il punto della situazione, vuoi dirci tu qual è il punto della situazione a Popolare di Bari? Il punto della situazione vostro, cos'è il vostro dubbio, le vostre richieste? C'è qualcuno che io ribadisco che noi azionisti adesso ci stiamo unendo. Chiunque fino adesso è stato proprio questo, Facebook, Ale. che non siamo stati uniti e quindi hanno fatto quello. C'è questo. Perfetto. Scusate. Qua. Allora, chiunque voglia intervenire, anche con buoni propositi, salvare la banca, creare una banca nel mezzogiorno, benissimo, ma prima deve passare dalla nostra posizione, prima deve darci quello che abbiamo perso e poi potrà prendere la banca. Noi assolutamente non votiamo questa trasformazione in SPA e questa è la posizione della maggior parte degli azionisti, non è la posizione di Alessandro. Vi sto portando la posizione della maggior parte degli azionisti. Non votiamo, a meno che non ci sia una garanzia adeguata, scritta, prima della votazione. La posizione è questa, è chiara. Non si passa di qua. Adesso siamo uniti.
Se non si passa da questa posizione, la SPA non si fa. Alessandro, grazie mille, poi ti ridò la parola. Adesso le do la parola anche a lei, Presidente, perché vedo che lei è in silenzio, sta ascoltando in maniera molto, molto umile, e la ringrazio. Volevo dare la parola anche all'ingegner Scarano, che è un analista finanziario molto importante, anche perché, Presidente, le faccio presente solo questo e a Roma lo sanno. Noi a Vicenza ci siamo già passati, poi se qualcuno, Mirko, vuole dire la sua, noi ci siamo già passati, se Mirko di Ferrara vuole dire la sua, ci siamo già passati appunto, e la Germania continua, no? Ingegnere mi corregga se sbaglio, continua a salvarle le sue banche. L'ultima l'ha salvata qualche mese fa e la sta salvando con capitali pubblici. La salvava nel mentre c'era ancora la norma sulla concorrenza europea che faceva da capio per tutti. E la scusa o il motivo, diciamo, poi ognuno interpreta come vuole, il motivo per cui lo Stato italiano diceva non posso metterci capitale mio è perché se no la Vestager, come diceva prima il commissario Vestager, come diceva prima il dottor Lugano, sarebbe intervenuto. Oggi sappiamo che normative sulla concorrenza sono state sospese appunto per il coronavirus, quindi non v'è più motivo per cui uno Stato che abbia interesse a limitare i danni oggi non debba intervenire, no? Anche perché, ripetiamolo ancora una volta, la Germania lo ha sempre fatto, lo ha fatto quando c'era il cappello e l'impossibilità delle norme con le norme UE e ne trovava una scappatoia. Noi crediamo sia indispensabile, lo debba fare oggi lo Stato italiano in onore dei risparmiatori e del risparmio delle 70.000 famiglie della Popolare di Bari. Ingegnere, vuole aggiungere qualcosa? Ma volentieri, grazie per l'occasione. Allora, in Germania sono stati bravi, nel senso che hanno colto tutte le occasioni e dove non c'erano occasioni le hanno create. Hanno creato l'occasione per salvare delle banche del nord che erano molto esposte sullo shipping, un settore in eccezionale crisi. Noi avevamo esposto sullo stesso settore la Carige, che invece ha preso una direzione piuttosto difficile, una china piuttosto difficile. Io vorrei fare con l'occasione del Presidente della Regione Puglia un ragionamento. La situazione è molto grave, si aggraverà. Io mi domando, la Regione, secondo me, dovrebbe pensare profondamente a come utilizzare uno strumento a questo punto fruibile, perché la Banca di Bari deve ritrovare un comando solido per salvare non solo gli azionisti, ma tutta un'economia. Cioè noi andiamo verso una situazione economica drammatica. Allora il ragionamento non può che sposarsi su una strategia comune di forze convergenti. Noi abbiamo vissuto il drammatico caso delle popolari vicentine, in cui diciamo, l'occasione era dei grandi affari, i grandi affari con gli NPL, i grandi affari di finanziamenti pubblici addirittura per 17,5 miliardi tra denaro fresco e garanzie. Adesso lasciamo perdere gli affari, qui si tratta di salvare un territorio, un'impresa, dei risparmiatori, in una solidarietà nuova, in uno spirito nuovo. E se mi permette, ingegnere, in territori delicati, perché a parte Bari e la Puglia, ricordiamo Popolare di Bari ha associati Avellino, Caserta, Napoli, Crotone. Terribilmente In delicati. territori molto particolari e sensibili, dove bisogna dare una dignità forte a quel tipo di risparmio, no? Ma assolutamente, anche perché su alti tavoli, perché i mezzi tecnologici consentono di solidarizzare questi patemi tra esperti e ci siamo ritrovati su alcuni tavoli. Su un tavolo della malavita organizzata, di esperti che conoscono la malavita organizzata profondamente, criminologi, loro sono veloci, sono capaci, hanno le borse piene di soldi, intervengono velocemente. Quindi c'è una concorrenza per creare rete, e la rete malavitosa è una rete terrificante, molto, molto pericolosa. Quindi mi piacerebbe che una regione, come dire, comunque avanti, possa dare anche un esempio in Italia.
Noi purtroppo non abbiamo esempi da Roma concreti su questo punto, e aggiungo solo i decreti di urgenza che abbiamo visto dal punto di vista economico fanno paura, perché per come sono scritti e per l'impostazione che si è data, Ma ne parliamo dopo dei decreti. sono Siamo fermi irrealizzabili. su Popolare di Bari. Fermo su Popolare di Bari. Ha capito, Finito. Presidente, qual è il problema? Se vuole, Mario, attiviamo il Presidente. È già attivato, deve attivarsi lui. Ah, ok, è Allora, attivato. Sì. mi sentite? Buonasera. Mi sentite? Certo lo sentiamo, Presidente. Allora, Vada. buonasera. Allora, la storia di questa banca è una storia, diciamo così, risalente nel tempo. È una banca che ha nella sostanza, nelle maniere che abbiamo visto, ma che bisognerebbe approfondire, perché credo che sia questo l'elemento fondamentale, è riuscita a fare diversi aumenti di capitale, ma al di là degli aumenti di capitale è riuscita ad acquisire la fiducia di moltissimi risparmiatori, di moltissime imprese. L'ingegnere Scarano ha ragione, in una misura talmente sproporzionata o, devo dire, fondamentale per l'economia pugliese, che un cedimento di questa banca corrisponderebbe a un danno incalcolabile per il sistema delle imprese e per i risparmiatori, che spesso coincidono, perché era nota a tutti che i soci erano poi anche non solo coloro che fornivano il capitale, ma anche coloro che lo utilizzavano spesso in attività di impresa. È chiaro che questo modello a un certo punto ha avuto un successo tale nella raccolta da consentire alla banca, i boatos dicono anche su richiesta, su stimolo della Banca d'Italia, di fare una serie di acquisizioni di banche in difficoltà che in questo modo, diciamo così, hanno superato, o si sperava che superassero, le crisi di sistema che stavano avendo. La vicenda Tercas, io ricordo perfettamente, è una vicenda che da un lato creò sicuramente un orgoglio, diciamo così, nell'acquisizione, ma anche una grande preoccupazione, perché ovviamente ci si rendeva conto che una banca così importante nella gestione dell'economia pugliese andava qui e lì, diciamo, a fare acquisizioni la cui strategicità era abbastanza oscura, e che evidentemente tutto questo avveniva con le operazioni che sono oggetto delle indagini della magistratura, cioè si chiamavano i soci, le persone, le imprese, coloro che avevano un mutuo, avevano bisogno, o un'apertura di credito, avevano bisogno di allargarla, e gli si offriva di raccogliere attraverso loro altro denaro per fare queste operazioni. Tutto questo evidentemente è avvenuto con un vizio, così ovviamente viene ricostruito, un vizio che non appare in questi giorni, che non appare in questo periodo, cioè che gli stessi soggetti che invitavano la banca o comunque non impedivano alla banca, avanti, diciamo così, di fare le acquisizioni, erano poi i soggetti che dovevano sorvegliare le modalità con le quali il denaro per fare le acquisizioni veniva recuperato sul mercato. Questo è il punto chiave dal mio punto di vista. Ed era ragione probabilmente anche del ritardo nell'avvisare il mercato di quello che stava accadendo. Cioè, questi azionisti hanno una posizione che deve essere difesa, non solo perché, diciamo, è importante per l'economia pugliese o perché, questo è ovvio, ma anche perché le acquisizioni che venivano realizzate dalla banca, in vista delle quali si chiedeva il denaro alla gente per gli aumenti di capitale, erano operazioni che venivano presentate come operazioni tranquille dagli stessi organismi di controllo. Quindi chi dava il denaro, immagino, lo fa. Adesso io ovviamente potete immaginare che ho decine e decine e decine di persone, parenti, amici, che sono in questa condizione, perché
parliamo di una raccolta fatta con migliaia e migliaia di soci che acquisivano le azioni. A questo punto, quando la situazione poi è precipitata, qui ci sono stati due momenti di gravissima tensione. La prima, quando il governo Renzi decise di obbligare la quotazione. E non solo lì, anche a Vicenza e in tante altre piazze. È chiaro che quella operazione fu durissima. In linea teorica, di fronte ad una situazione difficile, o comunque di fronte ad un rischio che al valore nominale delle azioni non corrispondesse a quello del mercato, questo era il rischio che questa operazione, immagino, volesse prevenire, solo che la medicina era tale che rischiava di ammazzare il malato e rispetto a questa operazione noi abbiamo sempre, tra virgolette, resistito, cioè la posizione che attualmente hanno gli azionisti è stata quella, per quello che è possibile fare in materie che sfuggono completamente alla competenza di sindaci, di presidenti di regione, era la stessa. Dice, ma perché imporre di colpo ad una banca l'obbligo di trasformarsi in SPA, peraltro con un limite generale economico ben al di sotto di quello che normalmente in Europa viene richiesto per la obbligatorietà della trasformazione in SPA, perché anche questo si era verificato, tant'è che poi, se ovviamente la memoria mi accompagna, questo schema è saltato di fronte alla Corte Costituzionale, all'Unione Europea, che hanno... Certo, c'è una sentenza, sì. Che sostanzialmente ha poi evitato questa questione. Adesso, se la questione si ripropone da parte dei commissari come una ricetta, anche questa. Ma questa è adesso io non sono informatissimo su questo passaggio, cioè una scelta che dovrebbe fare la stessa banca per uscire e per poter gestire, diciamo così, la sua ricapitalizzazione con i mezzi che sono stati messi a disposizione. Io tra poco la devo interrompere perché ci stiamo andando oltre i tempi, sì. Purtroppo, Presidente. No, allora la domanda è questa, perché i risparmiatori si sono... Io non ho interesse a... La domanda gliela faccio io. Perdere tempo, No, non è per quello, perché purtroppo la registrazione dura un tot e dopo dobbiamo scollegare tutti. Sì. La domanda è questa. Lei se la sente di aiutare i risparmiatori? So che non è competenza sua, salvataggio della banca, ci mancherebbe che lo pensassimo. Ma lei se la sente, visto una persona molto sincera che accetta il confronto, perché è uno dei pochi che ha partecipato alle nostre assemblee, molti si nascondono dietro a mancate risposte quando li invitiamo, quindi il suo coraggio e la sua onestà intellettuale da questo punto di vista non la mettiamo in discussione. Lei se la sente di aiutare i risparmiatori nella loro battaglia dicendo: la banca non si deve trasformare, no alla SPA se noi non abbiamo garanzie sui nostri risparmi, perché lo Stato, parliamo del governo, non può giocare sulla parola dicendo tuteliamo i risparmiatori, quando nella parola risparmiatori racchiudono solo i correntisti. Risparmiatori, lo dimostra Tommaso, lo dimostra Alessandro, lo dimostra Francesco e 10.000 altre persone, 70.000 altre persone che sono dietro a quelle azioni di Popolare di Bari, sono tutti risparmiatori in buona fede, tutte persone che hanno aiutato la banca, che ha aiutato a sua volta il territorio. Lei se la sente di aiutare in questa battaglia? Guardi, e magari nel salvataggio della banca... Un po' di chiacchiere in televisione se la sentono tutti. Io stavo cercando di spiegarle, perché dire io me la sento di sostenere questa posizione. Sto dicendo che questa era la posizione logica che noi abbiamo sempre tenuto, cioè noi abbiamo sempre ritenuto che una trasformazione in SPA di una banca popolare che aveva un valore nominale di azioni che probabilmente era diverso da quello di mercato avrebbe aggravato questa situazione e avrebbe azzerato il valore delle azioni. A maggior ragione lo diciamo adesso. Rimane però che una battaglia del genere regge, e quindi è una battaglia che si può cominciare, se dietro il piano di risanamento di questa banca c'è la definizione del suo ruolo, cioè deve tornare a essere una banca del territorio, non può essere una banca con una natura diversa, perché se no quelle azioni, quel valore non lo riprenderanno mai.
Il blocco... Condividiamo. Il mio appunto era solo per questo motivo qua, Presidente, glielo dico subito. Io ho seguito questa vicenda per anni, minuto per minuto. Ma probabilmente non mi sono spiegato io. Siccome anche lo Stato e il governo dicono vogliamo tutelare la banca e i risparmiatori, però quando parlano di risparmiatori, ripeto, parlano solo di correntisti. Noi invece sappiamo che una banca è fatta sì di conti correnti, ma è fatta anche di azionisti e di obbligazionisti. Quindi la domanda nostra era chiusa lì. Sì, però siccome i pugliesi presenti sanno che io non dico mai una cosa sapendo che poi non la posso fare. In questo momento l'idea di salvare gli azionisti è legata al piano industriale della banca. Addirittura, chiedo scusa se vi faccio perdere tempo, io avevo messo a disposizione con un eventuale mutamento legislativo, che era ben possibile, che la regione entrasse nel capitale della banca per assicurare il mercato e consentire al valore delle azioni, secondo le regole normali, di risollevarsi assieme al giro d'affari della banca e salvaguardando il ruolo della banca per l'economia pugliese. Se viceversa si fa un'operazione in cui si cambia la mission, la si fa diventare un ente di medio credito, la si estrapola dal terreno, dalla Puglia, e gli si dà un'altra funzione, è evidente che l'operazione è chiara, è quella di portarsi via quel che rimane della banca salutando tutti. Quindi chiedere a qualcuno, tu te la senti, sarebbe come dirgli, ma te la senti di dire una sciocchezza che sai che poi dopo rischia di non realizzarsi. Noi dobbiamo fare un piano di capitalizzazione della banca con i soldi anche dei pugliesi, non solo delle banche esterne, se è possibile anche con l'ingresso nel capitale temporaneamente della Regione Puglia, che dia rassicurazione sul fatto che la banca rimane lì, che mantiene il suo ruolo, che deve continuare la raccolta del risparmio. E ovviamente inutile dire che bisognerà, rispetto ai soci che ovviamente formalmente hanno investito su un capitale di rischio, cioè il principio per il quale si risarcisce un azionista deve superare la natura giuridica dell'azione, che è un capitale di rischio, non è un'obbligazione o un'altra cosa. Abbiamo su questo punto, ecco perché parlo pochissimo, perché se uno parla e dice una cosa e poi questa cosa non ha senso né giuridico né bancario, la gente si sente presa in giro due volte. Quel che è certo è che in questo momento l'interesse della Regione Puglia come istituzione e come territorio economico è quella di salvaguardare la banca e gli azionisti, perché se quegli azionisti vanno gambe all'aria, se ne vanno gambe all'aria migliaia di aziende pugliesi che noi abbiamo sputato sangue per tirare su. Bene, lei ha detto una cosa molto importante, adesso Alessandro, un minuto solo hai. Però il Presidente ha detto una cosa molto importante, uno che come Presidente della Regione non può salvare la banca, però ne ha detto una molto più importante che ti prego di cogliere, e prego a tutti di cogliere, che la Regione è disposta a mettere del capitale comunque a tutela della banca, dell'istituto e di un piano industriale che possa essere credibile. Questo è molto importante, Presidente. Alessandro, prego. Presidente Emiliano, qualunque piano di ristrutturazione per salvare la banca e quindi, come dice lei, giustamente tutelare l'economia locale, deve passare dalla restituzione dell'importo a noi azionisti. Siccome decidiamo noi, il piano deve passare dalla nostra decisione alle votazioni in assemblea. Noi non lo votiamo se non c'è un adeguato rimborso a noi. E l'adeguato rimborso non è certo quello di rendere le azioni liquide, perché noi di azioni liquide non ce ne facciamo niente. Non ci sono state vendute come azioni, come capitale di rischio. Posso fare una domanda? Lei quante probabilità pensa di avere che le rimborsino le azioni? Per non imbrogliarci a vicenda. Quante probabilità pensa che ci siano? Perfetto. Posso interromperla io, Presidente? Penso che le probabilità siano zero. Però, no, Presidente, per quello scusate, noi preferiamo, perché la banca è nostra, preferiamo una liquidazione perché la banca è nostra e chi vuole perché la banca, Presidente, ha un valore, attenzione, ha un valore, ci sono le fiscalità differite, c'è tutto l'avviamento, c'è la clientela, quindi attenzione, no, la banca ha un valore, chi la prende non la prende certo solo per beneficenza, ma anche perché sta facendo un investimento, sta comprando qualcosa che ha un valore. Nel comprare questa cosa che ha valore,
deve anche considerare che una minima parte, attenzione, è molto minore il rimborso a noi azionisti che non il danno che ci sarebbe all'economia locale pugliese, così come il rimborso per il FTD e tutti i danni che ci sarebbero. Le voglio dire questo. Siccome decidiamo noi, qualunque cosa deve essere approvata da noi. Quindi le do noi un suggerimento, però, se lei me lo consente, se lo accetta. Dopo chiudiamo, però. Qualcuno, noi facciamo i kamikaze, ci suicidiamo, se non ci ridate i soldi e facciamo fallire la banca, è poi anche possibile che qualcuno dica, bene, se la banca non me la volete dare adesso in queste condizioni, io me la prendo in sede di fallimento. Ci frega lo stesso e non andiamo da nessuna parte. Ci vuole un'abilità politica un po' superiore. Io Presidente, questo è chiaro. L'ultima battuta ha detto che gli azionisti corrispondono alla Regione Puglia, cioè l'interesse degli azionisti e l'interesse della Regione Puglia. Poi come arrivare alla tutela di questi azionisti, questo lo possiamo anche discutere, può darsi che io sbagli, e si può trovare uno strumento tecnico diverso. Però se gli azionisti non si salvano, perché se gli azionisti non recuperano il loro capitale, noi rischiamo di avere migliaia di aziende che falliscono. Noi spendiamo un mare di soldi per sostenere la creazione di altre aziende, questo è il ragionamento dell'investimento sul capitale. La Puglia deve, per sostenere aziende che devono nascere, spende un sacco di soldi, non capisco perché io non debba sostenere queste aziende che a causa della banca rischiano di fallire, sarebbe assurdo. Bene, Presidente, la ringraziamo per questo intervento deciso. Se mi permette un sunto molto veloce, dopo la lascio e la saluto. Un sunto molto veloce è questo, glielo dico proprio col cuore. Siamo giunti a un punto comune vostro, nel senso che sia lei che gli azionisti volete, e i risparmiatori che fanno gli azionisti, volete tutelare il capitale all'interno della banca dei risparmiatori e quindi degli azionisti. Le dico un'altra cosa, il suicidio e il fallimento non è dato dalla votazione o meno della SPA, ma da come la banca è stata gestita prima. Ci sono delle responsabilità pregresse di gestione innegabili e non si può, perché qualcuno lo sta facendo, scaricare la responsabilità di un eventuale fallimento per mancata trasformazione della banca in chi voterà no alla SPA. A questo glielo dico, facciamo una guerra ideologica, noi di Vicenza, ma penso che mi seguiranno quelli di Ferrara e anche il coordinamento Ormani di Treviso. Non può essere colpa di chi vota no alla SPA il fallimento della banca, e non lo sarà. Storicamente è, e lo è anche aziendalmente e finanziariamente, ma voi siete quella banca l'ha gestita, mi perdoni, l'ha gestita per anni in maniera disillusa, criminale. Trovate voi l'aggettivo che per voi è migliore. Ma a Vicenza, da voi, è una situazione simile? State facendo anche voi questa trasformazione? Noi abbiamo già vissuto tutto, Presidente, e siamo, glielo dico, in maniera comprensibile a tutti, con le pezze al culo, che stiamo aspettando dal FIR il 30% dallo Stato, ok? Che ci deve ancora arrivare. Abbiamo impoverito 200.000 famiglie e la situazione che oggi c'è in Veneto, a distanza di 4 anni dal nostro azzeramento, anche e ulteriormente adesso per colpa del coronavirus, sarà tragica. L'azzeramento e la trasformazione è stato il nostro de profundis. Ci hanno tolto la dignità e ci hanno tolto i soldi. Siamo riusciti con la nostra battaglia durata 4 anni di sudore e sangue e di giustificazioni verso quei criminali che ci chiamavano speculatori, ok? A far capire alla gente come funziona una banca del territorio. Adesso abbiamo il 30%, dovrà arrivare nei prossimi giorni, è l'argomento di cui parliamo adesso. Se vuole stare ad ascoltare è il benvenuto, però le dico e le rinnovo, sono contento che c'è una linea tra lei e i risparmiatori, spero che troviate una riunione il prima possibile. Se posso vengo giù a Bari anch'io da lei insieme con i risparmiatori, però lo ripeto, lo dico a tutti quelli che ci stanno ascoltando, perché mi stanno scrivendo giornalisti che sono in linea con noi, anche quelli dell'ANSA. Non può e non deve trasparire l'idea che la colpa della trasformazione e della mancata trasformazione del fallimento sia dei risparmiatori che decidono di tutelarsi. Ognuno ha responsabilità in questa scala e le responsabilità certe sono del CDA. Del CDA e secondo me, e mi prendo la responsabilità di quello che le dico, io ho visto alcune carte di chi ha permesso acquisizioni ignobili e mancati controlli. Questo è un dato di fatto. Andiamo avanti con gli argomenti. Intanto, Presidente, grazie mille. Se vuole restare con noi, buona serata. Se vuole restare con noi e ascoltare... Perché Alessandro possa chiamarmi, il mio numero di telefono è 335... No, è in diretta, lo sentono tutti. Ce l'hanno tutti in Puglia il mio numero.
Glielo mando io, Alessandro. Glielo mando io, Alessandro. 02-227. Grazie, Presidente. Andiamo avanti. Ringraziamo per essere arrivati il senatore Paragone, l'assessore della Regione Veneto Caner, il Presidente del Consiglio della Regione Veneto Ciambetti e l'onorevole professor Rinaldi. Grazie mille. Andiamo avanti con gli argomenti a bomba, visto che ci siete tutti. Facciamo tutto un gruppo e il prossimo argomento è questo. Allora, appunto dicevamo, evitare ulteriori danni come la trasformazione della banca della Popolare di Bari al territorio. Ci sono territori che però questi danni li hanno già avuti: Veneto, Ferrara, Treviso. Quello che adesso traspare dalla situazione è che appunto, voi sapete, è stato fatto un decreto liquidità e vi dico una cosa che sanno in pochi. Su questo decreto liquidità, per dare soldi alle aziende in difficoltà, vengono dati soldi a quasi tutte le aziende, tranne a quelle che hanno, diciamo, delle segnalazioni pregresse perché non sono state ligie, diciamo, nel comportamento bancario. Tra queste aziende, loro malgrado, perché sono state segnalate all'ufficio del CRIF, ci sono quelle aziende che avevano azioni di Popolare di Vicenza, di Veneto Banca o di Ferrara e di tante altre banche garantite da azioni, le famose baciate che leggevamo nei giornali. Cosa succedeva? L'azienda chiedeva un fido, un prestito, gli veniva richiesto a garanzia di comprare delle azioni dalle banche. Quando queste azioni sono arrivate a zero perché la banca è fallita, è stato chiesto a queste aziende di rimettere dei soldi sul tavolo a garanzia dei fidi. Molte aziende non sono riuscite a rientrare dei fidi, sono state segnalate. Oggi, per colpa di questo pregresso, cioè per aver avuto una banca che si è comportata in questa maniera, molte aziende, parlo in questo caso venete, ma anche di Ferrara, quindi parlo un po' per tutte le banche popolari trasformate e azzerate, queste aziende è impossibile riuscire a fare richiesta di accesso ai finanziamenti previsti per il Covid-19 dei famosi 25.000 euro o dei famosi 800.000 euro fino a 5 milioni. Questa è un'ingiustizia assoluta che stiamo vivendo. Vero, Avvocato Armand? Mi conforta? Ma sì, questo è un problema che è stato sollevato anche nei giorni scorsi sui quotidiani locali. Vi è la solita disattenzione da parte del governo che legifera con grande superficialità alle situazioni che hanno una caratterizzazione locale. Loro ragionano sempre su un piano generale, però non prestano l'attenzione dovuta a chi già è nella sofferenza, nonostante da parte loro vi sia stato nel passato il fermo impegno ad essere maggiormente attenti a questo territorio che già ha pagato pesantemente. La situazione l'avevamo anche fatta presente ad esponenti dei partiti di governo, però non abbiamo visto nessun tipo di intervento emendativo su questa previsione. Sarà da vedere poi in sede di attuazione della legge come si comporteranno. Ma il problema è un problema ben più vasto, è un problema che interessa, al di là di quelli che saranno i presunti finanziamenti garantiti dallo Stato, e uso il presunti con cognizione, è un problema che interessa i cittadini veneti e le imprese venete in grande numero, perché le segnalazioni sono state moltissime. E su questo punto delle segnalazioni alle centrali rischi sono 4 anni, anzi 3 anni per la precisione, che attraverso colloqui con i profeti, attraverso colloqui con uomini di governo, attraverso colloqui con uomini di Banca Italia, cerchiamo di ottenere un provvedimento che sia idoneo ad evitare che delle oneste persone che sono cadute dentro alla trappola delle banche popolari venete siano poi impossibilitate ad accedere al credito. E quindi, al di là di quello che sta succedendo col decreto Cura Italia, il problema è un problema ben più vasto, perché ci sono migliaia di persone che sono state estromesse dal circuito del credito ordinario, e da anni noi segnaliamo che queste persone estromesse dal circuito del credito bancario hanno una sola soluzione:
quella di accedere, come diceva prima Alfonso Scarano, quella di accedere al credito della malavita. E tutto sommato, oggi come oggi, è più conveniente accedere al credito della malavita che accedere al credito bancario nella Regione Veneto. Queste situazioni sono situazioni alla conoscenza dei politici, ma probabilmente non hanno attenzione per aspetti così banali. E poi sono realmente importanti. Grazie Avvocato, andiamo un attimo avanti velocemente. Allora, per questo motivo qua, noi stiamo facendo questa assemblea qua. Cari ospiti che avete avuto il coraggio di venire da noi e anche il tempo, vi ringraziamo tutti. Adesso vi do la parola a tutti quanti, uno alla volta, in base alla fretta che c'è, ma so che avete tutti fretta. Infatti, per questo motivo, che mi ha invocato l'Avvocato, noi abbiamo fatto una richiesta. Senatore Paragone, lo faccio parlare immediatamente, mi dia solo 2 minuti. Abbiamo fatto una richiesta a Conte, se Mario vuol mettere online la lettera, come associazione, ma vorremmo condividerla con più persone, che è questa. Abbiamo chiesto che, voi sapete bene, noi abbiamo diritto al 30% del FIR di 1,5 miliardi che ci è stato messo a disposizione. Questo 1,5 miliardi verrà diviso in 3 tranche perché arrivano dei conti dormienti, 525 milioni all'anno. Noi abbiamo chiesto al Presidente Conte, alla Presidenza e al Governo che questo 1,5 miliardi, al posto di essere pagato in 3 tranche, quindi presumibilmente la platea degli aventi diritto sarà divisa o in 3, e quindi c'è chi li avrà prima e chi li avrà dopo, o un'altra ipotesi è quella che ognuno di noi avrà 1/3 ogni anno. Allora noi abbiamo chiesto al Governo, avendo questi soldi in conto corrente, appunto, nei conti dormienti, di fare un anticipo di cassa e di darci immediatamente il 1,5 miliardi in un'unica soluzione. Perché? Perché avere oggi in tasca, in Veneto, ma ripeto, un po' in tutta Italia, ancora di più nelle nostre zone già colpite, perché i risparmi che noi abbiamo bruciato nelle popolari ci servivano in situazioni esattamente come queste, cioè del coronavirus e del post-coronavirus, quei 10 miliardi di risparmi rubati, dei quali ci ritornerà 1,5 miliardi, ci servono appunto per far fronte a queste cose. E avere 1.000 euro oggi è diverso che averne 1.000 fra 3 anni. È come la differenza che c'è tra avere un bicchiere d'acqua oggi che si ha sete e si sta morendo e avere una bottiglia fra 6 mesi. Se fra 6 mesi siamo morti della bottiglia non ci facciamo nulla. Quindi la sostanza è un po' questa. Vero Mirko? Anche voi a Ferrara avete qualcosa da aggiungere? Amici di Carife. Dai la parola a Mirko, Mario. Un attimo che non lo vedo. In alto a destra. Ecco, io lo vedo. Scusami. Pardon. Ecco. Preparati per Paragone. Sì, intanto grazie a tutti e buonasera. Luigi, sì, assolutamente, mi sento di dire questo, ecco, c'è stato un prima e un dopo e un durante, io intendo dire nella formulazione di questa norma. Durante la formulazione di questa norma siamo stati invitati come associazioni al Ministero dell'Economia e ci ricordiamo insomma quello che avevamo condiviso. In particolare, ecco, il fatto che fosse stato stanziato 1,5 miliardi, che doveva avere, doveva essere diviso in 3 rate, ma oggi chiaramente in una situazione di emergenza sanitaria, sociale, mi sento di dire, oltre che economica, è importante, sarebbe importante che venisse pensato un anticipo, ecco, per dare ossigeno ai territori. Scusami, anticipare i tempi è posto che in 3 anni in un anno unico. Esattamente, e nel più breve tempo possibile ovviamente, perché i territori, come tutti ben sappiamo, hanno estremamente bisogno, tanto più territori come i nostri. Ecco, mi sento di dire che a Ferrara è stata martoriata dopo la crisi del 2007-2008, abbiamo avuto un terremoto fisico nel 2012, poi nel 2015 il crollo della banca e oggi il coronavirus. Insomma, non voglio fare a gara a chi sta peggio, però insomma, condividiamo queste sfortune. E ci tengo a sottolineare un aspetto molto importante, ecco. Ci ricordiamo tutti, coloro che hanno partecipato agli incontri del MEF, che era fondamentale un passaggio, cioè ci era stato detto dai nostri referenti politici e istituzionali che era importante identificare la platea di aventi diritto, ecco, e quindi si era fatto un primo stanziamento da 1,5 miliardi e quindi chiaramente si era indicato il 30% per il rimborso agli azionisti come un primo step che poteva essere ampliato sia nel caso in cui il 1,5 miliardi fosse stata una cifra superiore al necessario e quindi
poteva diventare un 35, un 40. Tradotto, Allora... se c'era un risparmio poteva essere aumentato il 30%. Questo è un po' il succo. Passiamo la parola al senatore Paragone, poi ti ridò la parola a Mirko perché deve scappare. Siccome probabilmente c'era anche lui a sentire qualcuno al MEF che diceva queste cose. Senatore, grazie mille per essere qui. A lei la parola. No, ma figurati, a me dispiace purtroppo non avere condiviso tutta la parte, anche perché sono impegnato nella scrittura di un lavoro, però ho ascoltato con grande attenzione Scarano, che come sempre è puntuale, e mi piacerebbe capire da lui se quello che vado ora a dire ha o meno un fondo di verità oppure è una proiezione forse inficiata dalla politica. Io temo che qua non vi siano soldi e siccome dobbiamo fare i conti con i decreti vari e decreti che promettono i fantamiliardi di Paperon dei Paperoni, io non so come possano allocare delle risorse che vi sono state promesse, a maggior ragione in un'unica soluzione. Quello secondo me la vedo veramente dura. Però temo che qui ci siano delle varie poste che sono allocate per fare un volume e che quindi nel momento in cui vengono impiegate per il pagamento promesso effettivo vanno a diminuire quel volume che a loro serve in sede di trattativa. Può darsi che sia un'operazione mia sbagliata, per l'amor del cielo. Può darsi che invece hanno messo da parte quel tesoretto che consente il pagamento di una delle prime promesse del primo governo Conte, perché dobbiamo sempre poi riportare al giusto calendario. Ma io finora sto vivendo e sto vedendo che l'unica tattica che coincide con la strategia è quella di buttare la palla in avanti, di spostare in là il problema. E quindi con voi hanno guadagnato sempre più tempo, con autostrade, la revoca delle concessioni hanno guadagnato sempre più tempo, con il MES guadagnano sempre più tempo. Cioè, io non vorrei che tutto questo fosse funzionale a guadagnare tempo e quindi comunque il volume totale non va ad essere intaccato, i soldi non vi arrivano nel tempo stabilito e quindi creeranno un ulteriore danno all'economia reale di questo paese e sperano di avere un po' di ossigeno, negandolo però a voi. Però, ripeto, può darsi che sia un'impressione sbagliata e vorrei capire da Scarano se sono sul binario giusto o sbagliato. Io mi permetto, poi do la parola all'ingegnere Scarano, ma ingegnere 30 secondi proprio, mi permetto solo di dirle questo perché ho avuto un confronto col governo non più tardi di ieri. Io mi sono solo permesso di suggerire questo al governo. Avete i soldi, è una partita di giro, date un anticipo di cassa. La risposta del governo è stata esattamente quello che lei ha sottolineato, cioè con le emergenze che ci sono facciamo fatica. Io ho detto guardate, siccome i soldi sono nei conti correnti e l'assorbimento è comunque automatico da parte del governo, fate magari un anticipo con cassa, depositi e prestiti che ormai è un po' la vacca da mungere di tutte le situazioni ma l'hanno difficili. impiegata in mille modi e in mille punti. Sta cassa depositi e prestiti praticamente infatti, è come la sola Cesira. È stata un po' la mucca da mungere che è stata utilizzata a garanzia di molte operazioni anche all'Italia o altre in questi ultimi anni, con la differenza però che i nostri soldi rientrerebbero già 2 rate da quest'anno e l'anno prossimo, quindi un rientro molto veloce. Ma do la parola all'ingegnere, prego ingegnere velocemente. Allora, i soldi del FIR sono risparmi dormienti, quindi sono soldi che si accumulano e la partita di giro del governo dovrebbe essere del tutto neutra. Se poi ci sono degli appetiti, questo effettivamente potrebbe giustificare la melina. Il problema del decreto Cura Italia è un problema grave, perché qui si racconta centinaia e centinaia di miliardi. Non del Cura Italia, delle imprese, del decreto liquidità. E quello successivo. Ma la leva finanziaria interna a questi decreti è enorme. Quindi i soldi veri sono una frazione di quello che viene declinato. E soprattutto sono tutto debito aggiuntivo, debito insostenibile probabilmente, sia per i privati sia per lo Stato. Parliamo del FIR però, ingegnere, restiamo sul tema. Ma hai ragione, però questo è importante. Qui la cosa è così grave
che il meccanismo non può essere l'accumulo del debito. Qui il governo, in particolare il ministro dell'economia, si deve rendere conto che si va a schiantare se pensa di ulteriormente accumulare debito. Qui ci deve essere un movimento monetario di tipo keynesiano che deve andare direttamente alla BCE, perché tu non puoi dire che darai da bere fra un anno quando sono morti assetati. Questo è importante. Questo è veramente Restiamo importante. sul FIR però, ingegnere. Allora la domanda è, col FIR, il pagamento anticipato per lei è possibile? Dopo do la parola al dottor Scalano. Ci vuole una volontà politica. Boh. Ci vuole la volontà politica. Se c'è la volontà politica, con uno schiocco di dita te lo fanno. Esatto. Hanno fatto 15 miliardi e mezzo per Banca Intesa, 17 miliardi e mezzo per Banca Intesa con decreto e conversione in legge in un mese. Perfetto. Qui ci vuole volontà politica. Grazie per la chiarezza. Dottor Lugano, prego. Vuole aggiungere qualcosa? Aspetti che non la sentiamo. Vedo che si sbraccia. Intanto ringrazio il senatore se deve andare. Grazie senatore. Sarò un missile. Anticipare queste cifre col debito dello Stato, con i tassi di interesse attuali, senza più i vincoli di bilancio che la Commissione europea ha sospeso a causa del coronavirus, è veramente, come diceva Alfonso, uno schiocco di dita, anche perché nell'ambito di tutte le cifre che saranno necessarie almeno per far finta di avere una ricostruzione successiva, quelle del FIR sono il resto che si dà al cameriere. Perfetto. Grazie mille per il missile. Adesso volevo farvi un esempio perché appunto il dramma è reale. Facciamo un esempio reale. Io volevo dare la parola a 2 secondi, sottolineando a quelli che ci stanno ascoltando, che sono molti perché mi stanno anche scrivendo. Se volete condividere sulla vostra pagina Facebook la nostra assemblea per dargli maggiore visibilità, basta non solo mettere mi piace, perché altri mi hanno scritto, ma condividerla direttamente sulla vostra bacheca, grazie, così aumentiamo le visualizzazioni. Daniele, velocemente. Tu eri un imprenditore, hai avuto problemi con Popolare di Vicenza, quindi riassumo io la tua vita. Grazie ai problemi di Popolare di Vicenza hai dovuto chiudere anche grazie ai problemi con Popolare di Vicenza per l'azzeramento delle azioni e una serie di altre cose, hai dovuto chiudere l'azienda. Adesso ti stavi ricostruendo una nuova carriera, ma... in buona sostanza cosa è successo? Segnalazione centrale rischi per la situazione che avevi descritto benissimo tu prima. Perché avevi finanziamenti legati alle azioni. Certamente sì. Oltretutto questi mi sono rimasti sul groppone perché ovviamente le linee di credito erano sì appoggiate, ma essendo una baciata adesso mi richiedono i rientri. Certamente. Ovviamente è così. Io non ho accesso a nessuna forma di credito, tant'è vero che praticamente sono bloccato per l'ennesima volta in queste condizioni anche a causa del coronavirus. Ma se si fosse fatto fronte prima, ben prima alle situazioni che si sono venute a creare poi... Però restiamo all'oggi, scusami, avevi un'azienda, colpa anche della Popolare, non solo della Popolare, sì, perché poi certi mercati erano già in crisi, hai dovuto chiudere l'azienda. Oggi ti stai ricostruendo, tra virgolette, una carriera, giusto? Però con il coronavirus si è bloccato tutto un'altra volta? Stavo accumulando risorse, accumulando risorse che non vuol dire certamente miliardi. Sì, ok. Un po' di risparmio ci sta nella vita. A quello che potevano essere tutte le situazioni e adesso come adesso mi ritrovo né più né meno che nella stessa situazione di prima. Quindi se i soldi del FIR ti arrivassero oggi o ti arrivano fra 3 anni fa una bella differenza per te? Oddio. O ti arrivano in 3 anni anche? Allora, qualsiasi soldo arrivi adesso alle imprese artigiane è né più né meno che... A te, parlo di te. Ho capito. Personalismi a parte, io sono come tutto quanto il resto degli artigiani. Certamente se mi arrivassero adesso i soldi sarebbe risolto una bella fetta di problemi. Anche perché quelli del FIR sono soldi tuoi che non dovresti più restituire a differenza di 25.000 euro, no? Esattamente. Perfetto. Tra le altre cose, grazie mille. Di indebitare per riuscire a far fronte. Quello è un altro discorso, restiamo sui risparmiatori. Boh, questo è un po' il nostro punto della situazione. Adesso devo dare in ordine la parola. Prima non lo vedo più. Professor Rinaldi non lo vedo più. È sparito. Vedete il professore? No. Vabbè, allora... No, c'è il professore, c'è il professore. Dagli la parola. Gliel'ho dato, è lui che deve togliere il... Si deve autodisilenziare, professore. Esatto.
Andiamo avanti con il Presidente Ciambetti intanto. Presidente, ha sentito la situazione. Grazie mille per la partecipazione sua e anche all'assessore Caner sotto. Ciao, sentita. La lettera che avete mandato a Conte, potete inviarla per copia anche a me, per averla? Sì. Ci serve uno per capire Federico, che è la persona che, Federico Caner, l'assessore Caner, che è la persona che va in conferenza Stato-Regioni per il Veneto normalmente, può anche essere utile a sotto mano appunto quello che voi avete già proposto al governo. Sicuramente in questo momento io di aziende ne sento tantissime, la situazione è, non trovo un aggettivo adeguato per descriverla, ma avere in questo momento una norma che risistemi chi ha avuto una truffa e si trova appunto la segnalazione centrale dei rischi, una norma che crei una categoria diversa da chi effettivamente ha usato male i soldi nella propria azienda o ha usato male i soldi che gli sono stati prestati. Creare una casella apposta che eviti tra i rischi di mettere una taglia, dico io, un dogma su chi effettivamente ha avuto le baciate e chi è entrato in questa spirale devastante appunto delle nostre popolari. Ci serve, ripeto, anche dal punto di vista tecnico, i vostri avvocati hanno già predisposto qualcosa, un documento su cui lavorare come regione, ma anche con i nostri parlamentari, riuscire a fare massa critica e in questo momento, non dico di confusione, ma sicuramente di attività legislativa particolarmente frenetica, trovare magari anche il momento e lo spiraglio per infilare, magari ci mette in tranquillità su questo. Sull'anticipo, le cose che ha detto Paragone, anche perché penso le veda, non dico direttamente, ma quasi a livello parlamentare, anch'io ho qualche dubbio che ci sia la volontà di mettere in movimento subito risorse importanti. Sarebbe utile che ci fosse questa volontà, perché, come dicevate voi, avere benzina da mettere nel motore delle aziende in questo momento è non fondamentale, deve farsi adesso. Se aspetti 2, 3, 4 mesi rischiamo che tantissime realtà che invece in questo momento potrebbero avere la volontà appunto di sbarcare questa fase difficile, però se non hai benzina da mettere nel motore, se non puoi pagare i motori, se non puoi pagare i dipendenti, è difficile mandare avanti la baracca. Quindi è assolutamente utile. Non so se sia così semplice come appunto scriveva Gianluigi prima. Quindi mandami la lettera se possibile, Luigi. Non si sente. Grazie Mario. Allora, sì, grazie mille Presidente. La cosa che mi interessava è se c'è una volontà da parte anche della Regione Veneto. Abbiamo interpellato anche Bonaccini, adesso che mi viene in mente, a partecipare, ma non ci ha neanche risposto. Gli chiederemo anche lui un contributo se avrà voglia di farsi portavoce di questa cosa. Adesso do la parola anche al professor Rinaldi. Noi volevamo appunto questo, dopo do la parola all'assessore Caner. Noi volevamo una volontà da parte della Regione, anche in questo caso, visto che è sempre stato così, che da Zaia in primis a tutta l'istituzione sotto, dopo ci avete sempre dato una mano, di darci una mano anche in questo caso, perché come vedete Daniele è un volto che con molto coraggio si è prestato, ma di situazioni così, guardate, ho il telefono che scoppia di gente che mi chiama dicendo i soldi del FIR se arrivano domani è meglio, e spiegargli guarda che ci sono 3 rate e che per una volontà politica non si può fare è difficile. Quindi passavo adesso la parola al professor Rinaldi, che ringraziamo di essere con noi, è sempre disponibile. Vuole dire qualcosa anche lei, professore? Eccomi, mi sentite? Da Dio. Mi state sentendo? Sì. Benissimo. Perfetto. Allora, innanzitutto un saluto a tutti quanti gli amici che bene o male vedo dai volti che conosco tutti. Allora, la situazione è questa. Ho ascoltato con attenzione tutto quello che è stato detto e condivido essenzialmente, ovviamente, quello che è stato detto. Facciamo alcune puntualizzazioni. Allora, adesso stiamo parlando in particolare della
Popolare di Bari e sappiamo che cosa significa sul territorio una banca in questo momento. Sappiamo anche purtroppo, perché diciamocele qui le cose vere, non le cose che vengono dette dai politici per tenere buone le persone. Conte ha detto che nelle due manovre, no? Nella prima e nella seconda, che ci sono a disposizione 350 più 400 miliardi, quindi 750. Purtroppo non ci sono, ma neanche la minima parte, sono soldi virtuali, perché se ci fossero realmente, praticamente ci vorrebbe molto poco per riuscire ad aprire la borsa per sanare situazioni come ad esempio la Popolare di Bari, ma senza andare chissà dove, ma anche per quelle di Vicenza, quelle venete. Il problema è che attualmente c'è una situazione tale per il quale quei disastri compiuti sul territorio adesso sono amplificati per 1000, per 10.000, perché non solo non c'è una banca che fa la sua funzione sul territorio in un momento tragico come l'attuale, ma soprattutto ha anche sottratto i risparmi di una vita fatti da formiche che hanno sempre lavorato e hanno sempre messo da parte in un momento in cui serve poter far fronte anche sui soldi risparmiati negli anni e nei decenni passati. Questo è pure il vero dramma, perché diciamocela tutta, se oggi quei soldi non fossero stati buttati al vento, sicuramente le famiglie avrebbero avuto a disposizione qualche risorsa in più per passare, diciamo, in maniera meno rigida purtroppo questo brutto momento che stiamo passando tutti quanti. Diciamo, professore, se posso fare una sintesi, che ci eravamo comprati i respiratori polmonari per conto nostro, li avevamo messi in banca e ce li hanno fregati. E ce li hanno fregati. Aspetta, in un momento abbiamo messo i respiratori quando non ne avevamo bisogno, stavano lì pronti, nel momento del bisogno non ci sono. Questo è ancora peggio, capito? Perché, parliamoci chiaro, gli italiani sono grandi risparmiatori, sappiamo anche i veneti sono dei grandissimi risparmiatori. E il fatto di averli privati in quella maniera è con l'inganno, perché vedete, prima proprio te, Luigi, ricordavi il fatto delle operazioni baciate, perché vedete, prima sentivo anche Emiliano che diceva sì, ma è un capitale di rischio. Sì, formalmente è un capitale di rischio, ma quando io che sono un imprenditore, che sono un pensionato, che sono un lavoratore, sono un risparmiatore qualsiasi e sono andato in banca perché avevo fiducia della banca del mio territorio, anzi non avere il conto corrente su una banca del mio territorio era praticamente un qualche cosa di negativo, cioè qualcuno mi vedeva strano, dice ma come mai tu sei un piccolo imprenditore, non hai il conto sulla banca locale, perché non ti vogliono, hai fatto qualche cosa, sei un cattivo pagatore, perché addirittura avveniva questo, siamo chiari, diciamocele le cose. Ebbene, il fatto di andare in banca, chiedere prestiti oppure mutui e essere di fatto costretti ad acquistare, sottoscrivere azioni a garanzia ha rappresentato, diciamolo, una truffa nei confronti del cittadino risparmiatore. Questa è la verità. Cioè sono stati presi per l'inganno, perché probabilmente con delle diciamo scelte autonome magari uno non avrebbe comprato o le avrebbe comprate in maniera diversa, diciamo. Assolutamente. Sappiamo perfettamente le forzature che sono state fatte nelle famose interviste MIFID, no? Dove praticamente usciva fuori che magari qualcuno che aveva la quinta elementare o la terza media e invece risultava nell'intervista MIFID che era un grande finanziere e che quindi poteva acquistare qualsiasi tipo di obbligazione. Pensate, questa è una battuta, ma vi dico la verità, più di un anno fa ho dovuto rifare l'intervista MIFID. Ora, per carità, sono un normalissimo cittadino, ma insomma sono stato ormai, mamma mia quanti anni, 35 anni fa ero funzionario del servizio borsa della Consob a Milano, qualche cosa, poi sono stato per molti anni il direttore generale della capogruppo finanziaria dell'ENI, quindi qualche cosettina la so, ho portato in quotazione gran parte della scuderia dell'ENI, ho fatto centinaia di obbligazioni, quindi diciamo che qualche cosetta la dovrei sapere. Vado a fare un'intervista con l'impiegato alla banca, esce fuori che massimo potevo comprare i BTP. Io ho detto scusi, ma io ho emesso, ma chi è che le fa queste cose? No, ma poi facciamo la forzatura, anche lei può comprare le azioni. Dice, ma io ho portato in quotazione.
No, allora, per dirvi, professore, come battuta. Ecco, mi sono scordato come si fa, mi sono rincoglionito, il che è anche possibile, però insomma alcune basi ancora me le ricordo. Ecco, ma io mi permetto, se lei mi dà un secondo, che così prendo insieme tutto. Abbiamo invitato una delle nostre associate più anziane, che lei vedrà nello schermo, che è la signora Babbini, che oggi compie il suo compleanno, più di 90 anni. Complimenti, ecco, signora. Nell'intervista, aspetti, nell'intervista di Popolare di Vicenza, quella signora era più alta in grado di lei perché ha potuto comprare le azioni. Quindi... Esatto. E se lo sapevo, guardi, mi dispiace, se lo sapevo, qualche anno fa la chiamavo, così mi dava delle ottime consulenze quando ho quotato la Pignone o l'Enichem o l'Enimont, gli davo, chiedevo delle belle cose, ma magari l'avremmo fatta anche meglio. Quindi questa è la situazione. Per farle capire che questi hanno ingannato la gente, questa è la verità. E quindi quando c'è un inganno, e visto e considerato che lo Stato ha i mezzi per poter controllare, perché è un articolo della Costituzione, parliamoci chiaro, che tutela il risparmio sotto ogni forma, non solo per comprare i CCT, BTP e BOT, ma sotto ogni forma significa qualsiasi cosa sul mercato, e ha gli strumenti per poterlo fare. Se questo non avviene, e mi dispiace, caro Stato, sei stato inadempiente, devi prenderti le tue responsabilità. In particolare chi è rimasto fregato gli devi ridare i soldi. Ma in professore, maniera molto semplice. Visto che lei ha anche l'esperienza che ha a fine economista, e dopo saluto il presidente Ciambetti che è stato con noi, che deve andare. Grazie mille presidente, le manderò la lettera, non ci abbandonate in regione. Poi do la parola all'assessore Caner. Solo questa cosa, professore, poi le ridò la parola. Noi siamo legittimati assolutamente a chiedere al posto di 3 rate 1,5 miliardi in una rata sola. Ma siccome l'ingegnere Scarano diceva è solo volontà politica, certo. Paragone dice ma ci sono un sacco di buchi da tappare e la coperta è corta. Noi diciamo, abbiamo in realtà noi i veneti e risparmiatori di Popolare di Vicenza, Veneto Banca, Ferrara, Etruria, abbiamo una coperta nostra perché 1,5 miliardi deriva dai conti dormienti. Sarebbe quindi possibile per lo Stato, ad esempio, ipotizzare siccome ha già incassato 2 tranche dei conti dormienti, anticiparci con Cassa Depositi e Prestiti 1,5 miliardi e girare il 1,5 miliardi di conti dormienti a Cassa Depositi e Prestiti, così da anticipare noi e allungare. Guarda Luigi, la mia risposta è nettissima, è solo ed esclusivamente una questione di volontà politica, punto. Per quanto riguarda il tecnicismo, va benissimo qualsiasi delle soluzioni che tu hai detto, è una questione di volontà politica, cioè se lo vogliono fare lo possono fare anche questa sera senza aspettare domani, perché domani è sabato e devono aspettare lunedì, ecco, per dirla in maniera proprio semplice, è una questione di volontà politica. C'è questa volontà politica? No, non c'è, e allora non lo fanno. Ti dicono, ma qui c'è la gente che muore, non abbiamo risparmiato, non abbiamo addirittura i respiratori, voi ci state parlando di gente che ha speculato in borsa. Ti rispondono così quando invece non è vero, capisci? Non è vero, non è assolutamente vero, perché io capisco lo speculatore che lo fa di professione, ma qui si tratta di risparmiatori che anche a loro insaputa si sono presi dei rischi perché sono stati indotti, ingannati, questa è la parola giusta, nell'acquistare determinate azioni. Questo, ma l'hanno ammesso anche gli stessi impiegati e funzionari che chiamavano dicendo no, guarda che deve comprare queste azioni, se no non le facciamo il prestito. Ci sta agli atti, poi c'è una magistratura che farà giustamente il suo corso, ma stanno emergendo queste cose, non stiamo dicendo cose assurde, no? Quindi anche per lei è solo questione di volontà politica. Ma è solo una questione di volontà. E d'altronde, come detto giustamente, dei conti dormienti non vai a rompere le scatole a nessuno, fra l'altro, quindi potrebbero farlo benissimo e sarebbe, diciamo, un atto di giustizia finalmente, no? Bene, allora la parola adesso volevo ad Arman e a Mirko. Io vi chiedo scusa, purtroppo ho una riunione del gruppo che oggi è stata una giornata particolarmente, diciamo, intensa di votazioni e quindi vi saluto. La saluto, grazie mille per la partecipazione. E vi chiedo e vi esorto a non mollare mai, noi ci siamo, quel poco che possiamo fare noi lo facciamo e siamo il vostro megafono. Grazie mille professore. E un abbraccio a tutti, grazie. Adesso volevo interloquire anche con l'assessore Caner, sempre della Regione Veneto, visto che va anche in conferenza Stato-Regioni, Arman e Mirko. Allora, visto che è emerso che è solo una volontà politica, io direi che le associazioni di buona volontà, quelle che non viaggiano con la verità in tasca, ma che chiamano gli esperti cercando una via, una strada e cercando sempre delle soluzioni migliorative. Abbiamo chiesto proroghe nel FIR perché
i documenti tardavano ad arrivare ed era giusto dare a tutti la possibilità di giungere a fare domanda al FIR. La scadenza, lo sappiamo, è il 18 di aprile, però come vedete la lettera che abbiamo mandato chiedendo che venga liquidato tutto all'interno di una sola soluzione è fattibile ed è solo una volontà politica. I soldi ci sono perché appunto sono nei conti dormienti, quindi vogliamo fare una lettera comunitaria. Io chiedo alle associazioni, facciamo una lettera di un pugno unico, ricominciamo la pressione come al nostro solito. Possiamo fare una lettera comune anche sottolineando i deficit che ha sottolineato Armand, dicendo appunto che è necessario che arrivino questi soldi ed è necessario anche modificare i decreti liquidità, perché sennò altrimenti le aziende rischiano di saltare per colpe derivate da aver scelto la banca sbagliata. Insomma, avvocato? Ma sicuramente noi siamo sempre disponibili ad ogni azione che vada nell'interesse dei risparmiatori e dei cittadini della nostra terra, dei cittadini italiani, in questo caso anche degli imprenditori. Credo però, specialmente dopo aver sentito l'autorevole parere di due politici ben inseriti e molto attenti alla vita politica di questo Paese, e sentita anche la precisa e orientata analisi del governatore emiliano, che ha esattamente inquadrato le criticità che hanno portato allo sfacelo del sistema bancario popolare e quindi le errate scelte politiche. Bene, quelle errate scelte politiche che erano state condannate in una fase passata della vita politica e che poi aveva condotto al precedente governo, bene, quelle scelte del precedente governo, quelle volontà che erano emerse, sono state dimenticate. E quindi io credo che non vi sia più la possibilità, ripeto, dopo aver sentito questo dibattito, non vi sia più la possibilità di un tranquillo dialogo fra persone in buona fede con una comune finalità di fare del bene. Tra di noi, dice? Tra di noi? No, non tra di noi c'è una coesione che è straordinaria e che perdura da lunghissimo tempo, ma è il nostro interlocutore. Noi stiamo parlando ad un sordo che non vuol sentire. E quindi ho la sensazione che ci stiamo avviando verso un'ulteriore perdita di tempo. Aspetti, avvocato, cogliamo Assessore Caner, visto che lei è qui e la ringrazio ancora di più. Ma fammi concludere. No, la faccio concludere subito, mi dia solo un secondo. Prendo solo questo punto qua, poi la faccio concludere. Assessore, siccome noi stiamo parlando a un sordo e una voce in più istituzionale serve. Prego. Sì, mi senti, Luigi? Sì. Guarda, faccio veloce, però penso che traducendo quello che dice l'avvocato Armand, che condivido la riflessione che ha fatto, bisogna battere il ferro finché è caldo. Bisogna tenere alta l'attenzione perché effettivamente qui c'è qualcuno che fa finta di non capire. Tecnicamente, come dicevate voi, come dicevi tu, i soldi ci sono perché provengono dai conti dormienti, però te lo dicevo anche ieri in una telefonata privata quando mi hai invitato a questo webinar, diciamo questo seminario online. Ti ho detto attenzione perché qualcuno, come diceva anche Paragone, potrebbe sfruttare e utilizzare la situazione difficile in questo momento, no? Che ha creato il Covid-19, e quindi dicendo tutti sono presi, come si suol dire in Veneto, con le bombe, hanno difficoltà finanziarie e quindi la partita si rigioca. Ecco, se passa questo concetto nella mente di qualche sciagurato politico romano, rischiamo di andare in difficoltà. Quindi quello che volevo dirti è che va tenuta alta l'attenzione, perché tecnicamente è solo questione di una scelta politica, ma questo FIR queste quote a disposizione si possono anticipare, questo fondo giusto. Sì, si può anticipare, però bisogna capire se c'è appunto la volontà politica di farlo. Quindi è fondamentale tenere alta la tensione. E guarda, lo dico da amministratore, perché io non mi considero un politico, ma un amministratore. Ora che siamo anche in situazione di nuovo di vicinanza di campagne elettorali,
che siano enti locali, comunali, regionali e io spero tra poco anche nazionali, va tenuta alta questa questione, assolutamente. Per quanto mi compete, io sono assolutamente a disposizione. Lo diceva prima il collega Ciambetti, mandami le note anche a me. Io molto spesso partecipo in conferenza Stato-Regioni come delegato dal Presidente Zaia, quindi in conclusione, chiudendo, non rubando tempo a gente che è più esperta di me a parlare di situazioni finanziarie, ti dico che se scrivi anche una mail al Presidente Zaia ricordandogli questa situazione e ricordandogli di portarla all'attenzione anche della conferenza delle regioni. Ho sentito prima che hai invitato anche Bonaccini, ma che non ha dato disponibilità, ma posso anche capire che adesso ci sia un movimento, un casino. Guarda, io non voglio fare questioni, però insomma, ecco, se tu glielo dici e siccome là ci vado io e tu sai che io la questione la seguo perché sono anch'io un risparmiatore oltre che un assessore che è stato colpito, e quindi la cosa la sento e la vedo, e perché ho amici, familiari, gente che magari ha anche meno possibilità di me e che ora questi soldi, come avete detto voi, sono vitali per vivere, sono risparmi che noi abbiamo messo da parte come veneti ed è la nostra peculiarità, la nostra caratteristica, che non ci possono essere toccati proprio in questo momento in cui ne abbiamo bisogno. Quindi io, se il Presidente Zaia, certo che devo avere un mandato, se tu scrivi a Zaia e Zaia solitamente manda a me, io con questa cosa in Commissione Stato-Regioni chiedo come Regione Veneto di tenere all'attenzione del governo anche questa partita. Poi non è che ti posso assicurare se quei 4 centroni ci danno risposta o meno, ma come minimo faccio, come ha detto giustamente Rinaldi, il professor Rinaldi prima, da megafono, questo lo faccio più che volentieri. Basta, bene. Assessore, grazie mille. Noi faremo una lettera comune, un attimo solo avvocato, faremo una lettera comune insieme con anche con gli amici di Ferrara. Le faremo arrivare a lei, a Ciambetti e anche a Zaia, che ci ha dato già disponibilità, ma che oggi non poteva perché ha un'altra conferenza. Vi faremo arrivare questa lettera per questa richiesta, perché è necessario far tutto in una rata sola, diciamo, per darci il fiato giusto. Oggi come oggi ci serve una rata sola. Faremo, Mirko, una lettera comune, sottolineando anche magari il fatto delle azioni baciate, delle difficoltà delle aziende di cui non ha tenuto conto il governo, o perché è distratto o per altro. Le dico solo questo, Assessore, io a Roma ho più paura dei funzionari che non dei politici. Le dico solo questo. Questo è vero. Bene. Dopodiché, le ripeto, sono in contatto anche con la segreteria di Conte, che anche oggi mi ha sottolineato che sono attenti. Noi non molliamo, questa cosa l'abbiamo fatta apposta perché i soldi li vogliamo tutti e subito anche. Come si dice in Veneto, a stoccadeo, no? Faremo di tutto e non molleremo fino a che i soldi non saranno arrivati a tasca. Adesso parleremo del FIR fra 2 secondi per capire a che punto siamo. Intanto voglio ringraziare il dottor Lugano, che è stato con noi e ci deve lasciare. Voglio ringraziare tutti quelli che ci devono lasciare, che possono andare. Do la parola prima a Mirko, poi di nuovo all'avvocato Armand, e dopo, per capire come stanno andando le domande al FIR, Assessore, se vuole restare con noi, per me va benissimo. Intanto la saluto. All'avvocato Filippini. Sì, dopo devo andare anch'io. Grazie mille. Vai Mirko. Beh, insomma, raccolgo il tuo invito e chiaramente, come è sempre stato, perché con le associazioni, in particolare quelle dei risparmiatori, insomma, abbiamo fatto fronte comune in tante situazioni, quindi non ho dubbi che riusciremo anche in questo caso. Riferirò al mio presidente, al presidente dell'associazione Amici Carifer e agli altri consiglieri, ma proseguiremo su un lavoro già iniziato, quindi non ho dubbi, ecco, che riusciremo a fare altre cose. Io, come sai, ho giocato tanti anni a basket e sono abituato a pensare alle partite nei termini di quello che noi dobbiamo fare, poi guarderemo se il nostro avversario, chiamiamolo così, ecco, se il nostro referente ci darà soddisfazione, ma l'importante è continuare sulla strada tracciata nel dire delle cose giuste. Ecco, chiaramente tu adesso parlavi di aziende, io ci tengo a sottolineare, ecco, che c'è una platea già delineata per il FIR, che è quella che riguarda anche le aziende fino a 10 dipendenti e che raggiungono i 2 milioni di euro di fatturato in un anno, che possono chiedere l'indennizzo. Ecco, quindi è importante che su questa platea già delineata e che era, diciamo, da identificare
per capire quale fosse l'ammontare poi dei rimborsi complessivamente, ci sia un primo ragionamento e poi si potranno fare battaglie ulteriori, perché è chiaro che oggi non abbiamo tempo per entrare nel merito di discorsi più ampi, però va ricordato, ecco, che le ragioni per cui che stanno alla base delle nostre richieste non sono velleità e non devono entrare in conflitto con necessità altrettanto importanti. Un buon padre di famiglia si occupa di tutti i problemi della famiglia, quindi si occupa del problema che riguarda un figlio che ha vissuto l'alteramento dei propri risparmi, come di un altro figlio che magari vive una situazione di terremoto sanitario o fisico o altro, e chi è stato colpito ancora più duramente da tutte queste vicende chiaramente sarà guardato per le vicissitudini dalle quali è stato travolto. Ecco, ci tengo a sottolineare questo. Poi è chiaro che in un discorso ben più ampio si potranno fare altre battaglie sicuramente. Io sono convinto che se facciamo la nostra partita, insomma, portando avanti le nostre ragioni, potremo avere comunque soddisfazione. Ci tengo anche a sapere che cosa ne pensa l'amico Andrea Romani. Ecco, parola Armand, che non vedo più. Dov'è? No, sono qua. Allora, mi riaggancio a quello che stavo dicendo prima. Ci troviamo in qualche maniera in un vicolo cieco, perché da molti mesi cerchiamo un dialogo con chi non vuole dialogare seriamente con noi. Cerchiamo di far sentire la nostra voce a chi ha gli orecchi tappati. E ci nutriamo di promesse che regolarmente non vengono mantenute. Allora dobbiamo prendere atto di questa situazione, purtroppo. Ed è un purtroppo per me estremamente doloroso. Quella legge sul FIR alla quale noi abbiamo contribuito, anzi l'abbiamo praticamente scritta nella prima versione che poi è stata mutilata ed alterata, ha un problema di fondo che non prevede il termine entro il quale deve avvenire il pagamento. Abbiamo anche cercato di presentare un emendamento, Paragone se n'è andato, ma l'avevo mandato anche a lui e l'ho presentato ed anche ad altri politici, e non è passato. Quindi è evidente che questo governo non ha la volontà politica di pagare. Se in più ci mettiamo il concreto rischio che in situazione d'emergenza l'emergenza giustifica tutto, le conseguenze possono essere davvero dolorose per noi. Motivo per il quale ritengo che in questo momento noi come associazioni dobbiamo alzare la voce. Non è più il tempo di dialogare con persone che non vogliono dialogare o che fanno finta di dialogare. Me ne spiace, ma dobbiamo nuovamente alzare la voce contro questo governo. Il momento magari non è quello ottimale perché ci sono emergenze di natura sanitaria, ma anche la questione del denaro è un'emergenza per tutte quelle persone che sono state private ingiustamente di quel denaro e che in molti casi neppure possono accedere a quei benefici di cui parlavamo prima. Quindi la mia esortazione è: rimaniamo uniti come associazioni, però alziamo il tiro, alziamo la voce. Sì, la mia proposta resta aperta, Avvocato. Facciamo questa lettera in modo che così diamo anche alla Regione la possibilità di avere degli spunti. Ma facciamo una lettera che non sia di solo zucchero. Guardi, perché ho più nemici che amici, quindi parla con uno. Di mentine a Roma ne abbiamo mandate a sacchetti e probabilmente loro le usano per alimentare gli asini. Avvocato, guardi, avvocato, a dissotterrare l'ascia di guerra. Sì, avvocato, si ricorda che io e lei siamo stati gli unici due a litigare col Premier Conte, no? Ma certamente che lo ricordo e non sono assolutamente pentito, perché in quel momento avevamo già fiutato la situazione. Però oggi, con l'emergenza sanitaria e con l'emergenza economica... Non abbassiamo la guardia, poco ma sicuro, non abbassiamo la guardia. Alzare ancora di più la guardia per tutelare i nostri diritti e la dignità della gente veneta. Non lo dimentichiamo. Parola all'ingegner Scarano, prego velocemente, che poi passiamo al fiere e alle domande. Allora, velocemente, io ho vissuto con voi in differita il litigio Conte. Quello però è emblematico di un atteggiamento. Conte si è installato a Palazzo Chigi, prima incontrando voi
e poi con un colpo di mano ha totalmente alterato una norma che aveva la sua ratio e ha costretto a una riforma di questa norma innaturale e di cui si vede oggi tutte le problematiche. Io noto una stessa mano nei decreti in questo momento, una stessa mano burocratica, una stessa mano ministeriale, una stessa mano che non vuole vedere le soluzioni, ma trova, ma anche genialmente, dei vizi per incastrare le soluzioni. Il problema però è passato di scala, il problema è nazionale, il problema è drammaticamente importante non solo per la parte sanitaria, ma tra poco anche per la parte economica. Quindi bisogna effettivamente alzare il tono della voce fortemente. Perché questa riunione serve per questo, altrimenti saremmo stati a casa perché in quarantena questa decretazione non porta soluzioni, incancrenisce vizi. E invece bisogna fare un passaggio di qualità nazionale, un passaggio di qualità morale e un passaggio di qualità di darsi la mano. Un'azienda, che è quella che produce i polmoni, ha dato l'esempio, cioè produce i polmoni al prezzo di costo. Le banche dovrebbero fare altrettanto, dovrebbero lavorare senza utili in questo momento. Questo è un problema nazionale, Le banche non devono lucrare su questo accumulo di debito, non devono ritardare, non devono metterci i bastoni tra le ruote. Questo è un problema grave. Sì, però io vorrei, ingegnere, che rimanessimo sul filo e sul 1,5 miliardi, perché per noi, come ha sentito oggi, è vitale. Se no, parliamo di tutte le malattie del mondo, che sono tutte brutte. Però noi dobbiamo guardare quella che ci sta colpendo a noi, che si chiama Covid legato al fallimento delle banche. Quella è la malattia che sta colpendo Veneto, che sta colpendo Emilia-Romagna, che ha colpito il Friuli tramite le banche venete, che ha colpito Arezzo e Etruria. La nostra malattia, sono tutte brutte le malattie, ma la nostra malattia, dobbiamo averla chiara a tutti, si chiama Covid-19 legato alle banche venete. Abbiamo spiegato oggi perché, abbiamo fatto la diagnosi e abbiamo spiegato qual è secondo noi la soluzione per soffrire meno possibile. Una rata unica, 1,5 miliardi, tutto nei territori dove era destinato. Anche perché darebbe un'espansione di consumi immediata, non farà leva come quella delle banche, ma non passerà così tanto tempo attraverso le banche, e quindi sarà molto più veloce, molto più liquida, molto più ossigeno per i territori. Certo, sicuro, senza di mettere in mezzo nessun tipo di banca, di banchiere o di altro interesse. Questo è un dato di fatto. Adesso andiamo avanti con le domande al FIRA. Avvocato Filippini, quando sono la scadenza, chi può fare ancora domanda e come stanno procedendo le nostre domande, perché abbiamo ricevuto centinaia di telefonate, prego. Allora, il punto è questo. C'è stata una proroga del termine per la presentazione delle domande fino al 18 di giugno. Noi stiamo lavorando a ritmo pieno. Perché abbiamo fatto la proroga? La proroga è stata fatta in primo luogo perché Banca Intesa ancora non dà la documentazione a molti di quelli che l'hanno chiesta ancora l'anno scorso. Hanno ritardi impressionanti. Noi abbiamo ancora qualche centinaio di persone che ci devono ricevere prima ancora la documentazione da Banca Intesa, e siamo molto preoccupati, anche se riteniamo di aver trovato un possibile escamotage, che è quello di presentare in limine la domanda allegando il modulo di richiesta timbrato da Banca Intesa, in modo che la Commissione sappia che il ritardo nella proposizione della domanda e soprattutto nell'allegazione non è dipeso da chi ha chiesto diligentemente la documentazione. Bene, allora fermo qua, avvocato, mi segua. Se dico una bugia, poi prego di alzare la mano anche l'avvocato Arman se dico una bugia. Vedo che è andato, non so, non lo vedo, ma se mi sente, prego di alzare la mano se dico una bugia. C'è anche un altro fatto da dire. Le banche facevano fatica, no, alzare la mano se dico una bugia, no in generale, se no sembra che mento sempre. Ho visto che ha fatto cenno. Allora, abbiamo chiesto una proroga fino al 18 giugno perché le banche facevano difficoltà a consegnare i documenti e quindi non si poteva avere accesso alla piattaforma. C'è gente che sta aspettando da mesi i documenti, giusto? Avvocato? Sì. Bene. Sì. Ma c'è un'altra questione anche.
che è sostanziale. Recuperare questo tempo era giusto per dare la possibilità a tutti di ricevere i documenti dalle banche, ma anche perché nei due binari che si sono formati all'interno della legge sono tutti e due uno dipendente dall'altro. Per come è scritta la norma, si fa la somma delle domande arrivate e dopo si spartiscono i soldi. Se la commissione non si può radunare perché c'è il Covid-19 e c'è il lockdown per tutti, lo dico a quelle associazioni che ancora fanno finta di non capire l'italiano, ma è semplice, siccome nelle due rami forfettario e non forfettario del FIR, il non forfettario va in commissione, la commissione si deve radunare, con il lockdown la commissione non si sarebbe radunata fino a maggio. Era quindi stupido non chiedere una proroga almeno fino a fine maggio, e quindi siamo arrivati al 18 di giugno, per dare la possibilità a tutti realmente di fare domanda. Lo ripeto a quelle associazioni che vanno sempre in giro con la soluzione in tasca, che chiedono sempre e solo soldi di consulenze continue, ok? E che non riescono a dare neanche l'ok a idee che non costano nulla, dovute, e io ritengo innegabile, intelligenti come in questo caso. C'era il lockdown? Sì. La commissione si poteva radunare, avvocato? No. Quindi è stato giusto chiedere una proroga per dare linea a tutti, la possibilità a tutti di fare domanda al FIR. Chiaro? Assolutamente. Bene. Assolutamente. Prego, avvocato, come stiamo procedendo con le domande? Ecco, stiamo procedendo stiamo correndo in tutti i modi, anche perché Consap non ci rende affatto il compito facile, in quanto abbiamo spesso il programma che la piattaforma che si ferma, work in progress, compare, e poi anche perché le modifiche che abbiamo dovuto, di cui abbiamo dovuto prendere atto, perché tutto fanno tranne che avvertirci delle modifiche che fanno, ci hanno richiesto più di qualche volta di riprendere in mano tutte le domande. Ecco. Hanno fatto delle cose in materia di successioni che sono inenarrabili. Io non so chi fa la domanda di per sé come faccia ad affrontarla. Chi fa la domanda da solo? Chi fa la domanda da solo. È una domanda, le assicuro, che è assolutamente molto complessa anche per chi ha la preparazione tecnica che abbiamo noi dell'assistenza legale, insomma. Perché ci sono degli aspetti che se errati rischiano di innescare dei problemi poi nell'accoglimento della domanda, che sono veramente importanti e problematici. Ecco, non sto qui a dilungarmi. Ce la facciamo inserire tutto per il, ecco. Ce la facciamo inserire tutto per il 18? Assolutamente quello, ce la facciamo ampiamente. Però il discorso, ecco, non hanno fatto nulla per renderci facile il compito. Io credo di aver fatto qualcosa come 20 o 25 richieste di chiarimenti a Consap. Bene, gli chiamo in campo ancora l'avvocato Armand e Mirko per l'ultima battuta, perché c'è un'altra verità che dobbiamo prendere in considerazione, che è questa. Vi ricordate che c'erano 4.000 profili dei primi che avevano inserito, quando le associazioni dicevano, specialmente noi e quella del Don Torta, state fermi con gli inserimenti, si ricorda avvocato all'inizio, no? Qualcuno aveva inserito lo stesso le domande e abbiamo avuto uno scontro con il sottosegretario Villarosa una sera a Padova, perché Consap aveva d'ufficio azzerato 4.000 profili di 4.000 richiedenti. Si ricorda, avvocato Armand? Certo che ricordo. Bene, noi abbiamo fatto una lettera in questi giorni. Mario, se riesci a metterla online e farla vedere a tutti, non ce la fai, non importa, la mettiamo sul sito. Abbiamo chiesto a Consap che ci renda edotti su che fine hanno fatto quei 4.000 profili azzerati e che ci dica se è riuscito a sistemare o meno la situazione. Non abbiamo ricevuto risposta. Quindi anche qua, Mirko, secondo me, c'è da alzare la voce, battere i pugni e farsi sentire ancora una volta. Mirko, prego. Identifichiamo bene il problema. Tu sai che noi come associazione avevamo dato come indicazione quella di aspettare inizialmente, quindi i nostri associati hanno presentato domanda in un momento successivo, però come ci siamo già detti, ci potrebbe essere qualcuno, anche tra non associati, ed è giusto che sia tutelato, qualcuno che magari si trova in questa situazione. Non so se il tasto di cancellazione possa essere già una soluzione, chiediamo e informiamoci molto bene, perché in effetti alcune difficoltà le abbiamo incontrate, penso ai casi di successione, ecco, e anche alla modifica in corsa di alcune condizioni che riguardano l'identificazione, diciamo, del valore su cui calcolare il 30% di indennizzo. L'avvocato mi fa cenno perché chiaramente conosce la situazione della quale sto parlando, però mi pare che, ecco, alcune situazioni
speriamo stiano andando in porto. Noi a Ferrara abbiamo meno problemi con la banca di quanti non abbiate voi con Intesa. BPER è abbastanza puntuale, piuttosto puntuale, ecco, nell'erogazione dell'attestazione dei titoli, quindi noi da questo punto di vista abbiamo risolto i problemi con largo anticipo. Ahimè, o ai voi, ecco, probabilmente il rapporto con Intesa è stato più difficoltoso, però, ripeto, si tratta di fare quello che c'è da fare, ecco, come abbiamo sempre fatto. Quindi, esatto. Esatto, infatti, avvocato, siccome noi abbiamo difeso sempre tutti, anche quelli che non sono iscritti con noi, anche noi abbiamo dato la stessa direttiva, cioè di non inserire finché non davamo noi il via. Ci abbiamo visto lungo anche in quel caso, perché, ripeto, 4.000 profili di chi non ci aveva ascoltato e aveva inserito lo stesso la domanda sono stati azzerati, però siccome noi facciamo gli interessi di tutti, anche di chi non si è iscritto con noi, e non ne facciamo un problema di iscrizione, l'abbiamo mai fatto, a differenza di altre associazioni blasonate, avvocato, però anche in questo caso è questione di alzare i toni con Consap. Blasonate, insomma. Qualcuna sì, a livello nazionale anche. Sì, ma insomma il blasone è una cosa seria. Scusa. No, io credo questo. Alzare la voce con Consap l'abbiamo già fatto e lo stiamo facendo ancora. Tant'è che Consap negli incontri neppure ci invita. Quindi tratta con queste associazioni blasonate che sono interessate a presentare quante più domande possibili senza porsi tante domande, tante questioni, ed incassare quanto di loro aspettanza. Ma non credo sia nostro interesse, neppure quello dei risparmiatori, andare a polemizzare su questi punti. Non per farti un'osservazione, sai, ma perché credo che purtroppo i risparmiatori abbiano già tante disgrazie, una fra le quali è questa, e chi vorrà accorgersene ha avuto tutte le informazioni in tempo utile per accorgersene, e gli altri, chi è cagione del proprio male, non se ne dolga. Il problema è che per i nostri risparmiatori, per la gente che crede essere necessario recuperare il denaro, recuperare anche la propria dignità e recuperare un meccanismo di convivenza sociale nel quale le istituzioni possano essere davvero un riferimento e non una preoccupazione del primo nemico del cittadino, noi dobbiamo alzare la voce nuovamente nei confronti di questo governo, che di fatto sta riprendendo paro paro le linee dei governi che ci hanno portato alla disfatta, che si chiama governo Renzi, che si chiama governo Gentiloni. Noi dobbiamo in qualche maniera... sì, beh, ma Monti non ha avuto... No. Ma sicuramente, ma Monti non ha avuto una ricaduta... No, ma non cominciamo la disquisizione sui governi, perché non è una discussione politica. Pensavo di essere senza audio, chiedo scusa. Sì, il passaggio, diciamo, di uomini da coloro che hanno fatto le scelte che sono state particolarmente dannose per i risparmiatori delle banche popolari è evidente all'interno dei ministeri, e noi oggi lo stiamo pagando. Quindi dobbiamo prendere atto che se quegli uomini 4 anni fa erano contro di noi, 3 anni fa erano contro di noi, oggi sono ancora contro di noi, non danno segnali differenti. Non è per volontà di andare allo scontro con il governo, ma è per necessità di tutelare i nostri diritti. Noi in questo momento dobbiamo prendere atto, purtroppo, che le promesse che si sono state fatte sono state totalmente dimenticate, e dobbiamo ritornare su una linea di conflittualità, perché con queste prese di tempo continue a cui ci stiamo purtroppo abituando, alcune necessitate dalla situazione sociosanitaria, ma altre sono state soltanto degli escamotage burocratici per rallentare le procedure che avrebbero sicuramente condotto al pagamento per tempo. Bene, se noi non prendiamo atto e non ci capacitiamo, non ci consapevolizziamo che questa è la situazione, corriamo il rischio di portare i risparmiatori nell'infelice situazione di perdere i propri denari.
per il telefono che non ho silenziato. Nessun problema, avvocato, siamo arrivati oltre al tempo che dovevamo stare finito. Soltanto un complimento a questa bella iniziativa e un auspicio. No, ma non è finita. Mi dia solo un secondo, poi facciamo tutto quanto alla fine. L'avvocato Filippini sta facendo delle domande ai risparmiatori chiedendo chi deve venire in ufficio a firmare le carte, come, cosa, le procedure. La procedura sarà molto semplice, devono presentarsi con la mascherina e i guanti. Arriveranno in ufficio da noi, troveranno la domanda già predisposta, mettono una firma, girano i tacchi e vanno via, in maniera che ci preserviamo da qualsiasi motivo di contagio. Poi in seguito noi depositeremo la domanda. Li contattate tutti voi, quelli che si sono presentati? Stiamo già contattando tutti quanti via messaggio per vedere con quanti possiamo fare questa cosa in via telematica, mandando loro la domanda, la stampano, la firmano, ce la rimandano scansionata, in maniera che non dovremo mai vederci più. Quelli che non hanno purtroppo questo sistema li convocheremo nei prossimi giorni, avranno già la domanda firmata, vengono lì, la firmano e vanno. E poi riceveranno l'elaborato con le mail di conferma del deposito della Consap. Benissimo, quindi diciamo che ci facciamo sentire per quelli che ci hanno dato i documenti. Sì. Benissimo. Proprio nella giornata di oggi sono stati mandati quasi 600 messaggi. Perfetto. Mirko, riprendiamo e facciamo una conclusione finale. Grazie a tutti per aver partecipato. Questo è stato un tentativo, chiediamo scusa se non è andato benissimo. Siamo pronti alla battaglia in caso ci fossero problemi. Le proposte positive al governo le abbiamo presentate, le stiamo presentando e come vedete stiamo affilando anche le armi. Qualcuno di istituzionale che ci segue c'è, la forza, il coraggio e la caparbietà non ci mancano. Mirko, vuoi aggiungere qualcosa? Sì, la strada è tracciata, insomma, c'è questo 1,5 miliardi, ci sono ancora 2 mesi per fare domanda, questo ricordiamolo, che possono fare domanda praticamente tutte le persone fisiche, tranne pochissime esclusioni, ma io inviterei chiunque avesse delle azioni, non solo di Cassa di Risparmio di Ferrara, ma di tutte le banche coinvolte, a rivolgersi a qualsiasi associazione, non necessariamente la nostra per intenderci, ma è importante che questi soldi tornino a casa. C'è una strada tracciata, abbiamo partecipato e abbiamo condiviso questa legge, anche se non è perfettamente coincidente con le nostre indicazioni iniziali, ma eroga una quantità di denaro che dobbiamo assolutamente pensare di portare sui nostri territori. Se ci sono delle cose che non vanno, lavoriamoci in maniera molto motivata, come abbiamo sempre fatto, e poi tiriamo le somme tra 2 mesi, perché ecco, chiaramente la battaglia non terminerà il 18 di giugno, data di scadenza di presentazione delle istanze, ma chiaramente insomma, per noi si tratta di guardare sempre avanti e cercare di dare una soluzione a queste vicende davvero tristi. Grazie mille a tutti, ripeto, come hai detto tu, la strada è tracciata, ma comunque, sottolineando quello che è sempre stato il nostro percorso, il fiato non ci manca, la caparbietà è lo stesso, la decisione delle azioni è lo stesso. Mi sta scrivendo la segreteria di Conte, che hanno seguito un pezzo della riunione, quindi un piccolo messaggio è arrivato. Non sono riusciti a partecipare e si scusano. Noi comunque, come diceva l'avvocato Armand, siamo pronti a tutto. Abbiamo affilato i coltelli, abbiamo lingue taglienti, abbiamo argomenti, abbiamo un sacco di cose. La strada è tracciata, il 1,5 miliardi lo vogliamo il prima possibile, ripeto, perché è necessario, abbiamo spiegato questa assemblea perché. Ci rivediamo alla prossima assemblea, speriamo fisica, se non riusciamo fisica la faremo un'altra così. Grazie a tutti, buona serata e in bocca al lupo a tutti, grazie ancora e buona quarantena.